Buon pomeriggio signore e signori, siamo ritornati sull'altra domenica e siamo felici di continuare con voi questo nuovo 2015. Mamma mia, ma come si fa a cominciare una trasmissione così? Perché? Ma dai, ma sembra film una cosa seria. Buon pomeriggio a tutti, eccoci qua, torniamo per il nuovo anno. Buon pomeriggio a Marco Costantini. Il carico lo facciamo dopo che arriva Giacomo. Buon pomeriggio a Marco Costantini. Cominciamo questo nuovo ciclo del 2015 di trasmissioni dell'altra domenica. Buon anno naturalmente a tutti. Voglio salutare naturalmente Gemma, Enrico e Maurizio. Buon pomeriggio Gemma. Non c'è Gemma, c'è solo un posacenere, visto che tu e i tuoi ospiti prima mi hai detto questo è il posacenere, mi hai presentato così. A proposito di posaceneri, io volevo chiedere come siete riuscite tu ed Eva a scamparla. No, ascolta. No, perché 5 giorni fa tu sapevo. avete proprio la simbiosi, la sembianza, no? La simbiosi, no? Quindi il 6 di ci danno le gennaio befane, è stato Eva. un giorno particolarmente difficile. Dove vi siete nascoste? Tu dove ti sei nascosta, Eva? Io al Morenita, casualmente. Tu, casualmente. Tu Gemma dove eri nascosta? Ero in giro con la scopetta elettrica, così non mi con la prendevano. scopetta, comunque ve la siete cavata, insomma, se siete qua. Sì? Non vi siete neanche un po' bruciacchiate? No, ma di solito bruciano anche il vecchio, no? In Veneto. Tu? Chi? Il vecchio. I Friuli sì, era Befana. Ma io abito, lo sai, verso il Veneto, no? Ma io abito in Friuli, quindi sai, io non ho avuto questi tipi di problemi. Mettetevi d'accordo. Anche perché, voglio dire, non c'entra l'età, c'entra la prestanza fisica. E con tanto uomo chi vuoi che lo possa prendere dal fuoco. Ma è l'apparenza, Befana, ma ci sono i re magi. No, anche qua ci sono. Sì, vabbè, ma non si chiama, noi festeggiamo i re magi. E lasciamo invece delle calze le scarpe. Sì, quello anche qua, le scarpe no, le calze sì. E invece delle calze le scarpe, cosa Ma le scarpe come fai a riempirle? Le scarpe? O metti gli stivali? Bisogna vedere che beh, cominciamo appena una trasmissione sportiva, anche quest'anno voglio dire, ecco, no, subito ho capito. Allora io direi di cominciare a presentare gli ospiti, che oggi abbiamo degli ospiti che io non oso immaginare. Non oso immaginare cosa succede fino alle 5, ma vabbè, andiamo avanti. Prego. Allora, partiamo con Alessandro Bellivino, sì. Cantante, musicista, autore, cantastorie. Cantastorie, esatto. Rocker, amico di Gemma e Gippi. Esatto. Alessandro. E anche di Eva da oggi. Oggi anche di Eva. Scusa, hai dimenticato artista poliedrico, che a Eva piace tanto come te. Sì, ma no, ma era troppo scontato, capito? Ok. Oppure multimaker, che anche questo piace. Multitasking, non multimaker, Eva. Benissimo. E il maker dove lo mettevi? So che ti piaceva anche questo termine. No, per fortuna che hanno abolito il bidigrafo da 40 anni. Il bidigrafo. Era lo strumento che serviva a registrare le trasmissioni in diretta. Ah, ho capito, bene. Meno male. Aspetta, no, c'è la Gemma. La Gemma è già pericolosa, aspetta che vedo perché sta No, è che solo lui, solo Omar conosce certi termini, certe cose, perché Omar non è vecchio, ma secondo me ha 200 anni dentro. Allora, quando sono nato io c'era ancora il bianco e nero, un mese dopo hanno fatto la riforma Rai. Aspetta, il bianco e nero qui, un mese prima della riforma della Rai, dico solo questo. Allora è nata la rete 1 e la rete 2, un mese prima sono. No, io invece ero abituato a vedere solo la Rai, non c'era 1 e 2 Rai, e naturalmente la vecchia Tele Capodistria, che era un trino di auguri. Andiamo avanti con gli ospiti. Passiamo a 3 bei mascoli. Ecco, sì, benissimo. Odorico Damiano, Chi? presidente nonché giocatore della Real Sella Rivignano. Buon pomeriggio, presidente. Buon pomeriggio. Passiamo a Angelo Bertoli, perché l'accento chi lo decide? Lo decido io, Allora, Bertoli. facciamo che è francese. Assolutamente. Decidi tu. Attenzione, una figura inquietante si approfitta all'interno dello studio. Ma no, si fa attendere, aspetta un attimo. No, anche perché lo devi, tu che sai, lo devi sì. ricevere come si deve. Bene. Ok. Dirigente e giocatore sempre della Real Sella e infine Gigante Flavio. Buongiorno a tutti. Buon pomeriggio, grazie amici di essere qua. Mi hanno detto di voi che siete persone molto posate, molto tranquille. Certamente. Infatti siamo presentati con bicchieri e bottiglie. Perfetto. Gemma! Sì, è arrivato il figlio di Babbo Natale. Chi è arrivato, scusa? Il figlio di Babbo Natale. Allora, facciamo così. Lui entra. Ci conosciamo. Vi conoscete, avete già avuto storie d'amore infinite, quindi No.
Se tu, come no? Come neanche? Se tu casualmente il tuo posto penso che immagini quale sia. Perfetto. Non avevo dubbi. Buonasera. Ciao, buongiorno. Buonasera. Però non hai Benissimo. detto, scusa Giacomo, non hai detto la tua parola d'ordine, la parte. In tal mese da frecce. Allora, presentiamo subito Giacomo Mattis, sciatore della specialità Mogulus, è un sciatore olimpionico di Sochi del 2014. Esatto. Complimenti. Grazie mille. Come si sente essere campione? Il campione sono, come ho già detto, sono quelli che vincono le medaglie. Io mi cimento, ci ho provato, non ci sono riuscito. No, ma parlavamo anche l'altra volta, già andare alle Olimpiadi non è che proprio ci vanno cani e porci. Esatto, io sono contento di esserci andato, era un obiettivo della mia carriera sportiva e niente, mi è piaciuto. Immagino che chiunque il sogno per uno sportivo è partecipare alle Olimpiadi, perché quello che ti dà le Olimpiadi è una cosa indimenticabile, certo. Fuori dal normale. Sicuramente hai anche altri Anche obiettivi perché, ancora. vedi, no, ma volevo dire, anche perché poi lui che è andato alle Olimpiadi viene invitato ai programmi e siccome lui è della vecchia guardia, fa parte della mia categoria, regolarmente quando viene qua lo faccio sedere In mezzo. In a delle mezzo. belle fanciulle. che non è che A delle proprio- belle fanciulle. diciamo che così. non è proprio che gli dispiace, vero? No, anzi, assolutamente. Perfetto. Adesso comincio Allora, cauto. dico anche dopo. che loro tre mi hanno già detto che la prossima volta che vado giù a Rivignano, Aset, Aru. Aspetta. Allora, visto che mi manca il traduttore, adesso No, chiedo. ma dici Adesso- cosa ha detto Omar per cortesia? No, non lo so che cosa ha detto Omar. Volevo chiedere la traduzione a Maurizio Mazzon. Cosa hai detto, scusa? Aceto Aruda. Aruda. Ho capito Anche come Villa prima. Vicentina. Vabbè, Ho cambiato termine. vabbè. C'è Maurizio Mazzon che magari ha capito che cosa intendeva Omar, a differenza mia, no? Adesso vediamo se Maurizio ha capito. Allora, il primo collegamento del pomeriggio, naturalmente con Fontana Fredda per questa importante partita della Serie D, ovvero sia Fontana Fredda Arzichiampo. Buon pomeriggio Maurizio. Buon pomeriggio a tutti voi. Allora, comincia questo 2015, cioè per voi è già cominciato il 4 dicembre con una bella vittoria, proprio altisonante poi, vero Maurizio? Sì, abbiamo fatto una, diciamo, non bellissima ma importantissima vittoria a Mori Santo Stefano dopo una gara direttissima e che ci ha insomma consegnato un po' di tranquillità, ma sappiamo che non è che si possa passare la guardia in questa categoria. Certo. Dunque, questa domenica come vi presentate in campo? Con una formazione simile a quella che appunto ha tambureggiato con Mori Santo Stefano oppure c'è qualche variazione? No, abbiamo qualche defezione, oggi siamo veramente in palese difficoltà perché abbiamo Vicario e Tellani, reduci da non sono mai allenati. Abbiamo Salvador che reduce dal campo sintetico non riesce a problemi agli aduttori. Non recuperiamo neanche Florian, che ci mancava anche sabato scorso, e abbiamo il Catara squalificato, quindi Ecco, per il momento sono delle assenze per noi importanti. Insomma. Ecco, parlavamo con le nostre collaboratrici qua che l'hanno scampata, no? Il 6 di gennaio. Gli auspici per il Fontana Fredda hanno visto magari il Pignarula, hanno visto da che parte tirava il fumo, vi hanno fatto diciamo una previsione? No, nessun tipo di previsione, purtroppo nel calcio lo insegna, si cambia argomento, lo insegna a sapere uscire con il pormenore, bisogna lavorare e sodo. Se lavoro sodo probabilmente ti guadagni qualche risultato, se non lo fai nel calcio non si può imparare mai, assolutamente mai. Certo, benissimo, allora Maurizio grazie per questo primo collegamento, naturalmente linee aperte per avere tutte le informazioni da Fontana Fredda per questa importantissima partita che potrebbe dare in caso di vittoria veramente un grande slancio a Fontana Fredda, no? Per uscire definitivamente dalla zona, insomma, dalle zone calde, voglio dire. Ecco. Va benissimo, grazie. Grazie Maurizio, grazie mille. È bello avere questi collegamenti, no? Ma che si parla di calcio ma anche di Befane. No, ma poi soprattutto si parla di sport a 360 gradi, nel termine tecnico-tattico che i friulani lo sanno definire, perché se la zona va all'uomo, l'uomo passa col fuorigioco, la diagonale viene applicata, le donne sono sempre in mezzo. Perfetto, l'importante è che non siano in mezzo. Gemma! No, sto ritarando il mio unico
l'unico, come si chiama? Sai quello che gira in testa? No, perché non riesco a capire Omar oggi. Sì, non riesco a seguirlo. Il cricetto. Il neurone. Tu ne hai solo uno o il neurone a seconda? Il cricetto, Ma preferisco perché il il neurone? cricetto. Tu pensi subito al cricetto, spiegatemelo. Perché il cricetto è un animale molto intelligente. Passa la vita a correre intorno a una ruota, vedete? Allora, Gemma. Allora, abbiamo un altro collegamento con il nostro Antonello Gherardi per Triestina, mezzo corona. E allora dal bellissimo Stadio Rocco io ti invidio perché sei lì, non che non mi piace stare qua, però io Buon adoro pomeriggio Antonello. lo Stadio Rocco. Buon pomeriggio Antonello! Buon pomeriggio a tutto lo studio da Trieste per raccontarvi questa partita tra Triestina e Mezzocorona, una partita che oggi vale 3 punti pesantissimi. Il Corona senza la penalizzazione avrebbe gli stessi punti della Triestina, quindi appaiate 11 punti, mentre il Mezzocorona attualmente chiude la classifica assieme al Mori Santo Stefano con 7 punti. È una giornata, come direbbe qualcuno, uggiosa. C'è questa nebbia e questa umidità che entra nelle ossa, ma pur di stare con voi rimango allo stadio. No, anche perché ti tocca. Sei lo Vabbè, speaker ufficiale. Cosa fai da casa? Di romanticismo. Posso? Dai. Giovanni, era giusto per rendere poetica la Sì, cosa. dai. Aspetta un attimo, poeta. Fermo lì. Antonello, senti, per diritti televisivi la Triestina farà come domenica scorsa, no? Sì. Andrà sotto di Per 4 diritti gol televisivi, e la poi Triestina farà come domenica scorsa. andrà sotto di 4 gol e poi nei minuti finali farà il 4-4, no? Almeno Ma così no, mi hanno ma detto. no, che poi non è nei minuti finali. Nel secondo Giovanni, tempo le c'è cose stata tutta una sorta no, di... era praticamente sembrava ormai finita, rientrano le squadre in campo nel secondo tempo. Legnago segna il 4º gol e da quel momento la Triestina si è completamente trasformata. In 20 minuti, diventando uno squadrone, una cosa molto strana, e poi aveva addirittura 20 minuti per arrivare al quinto gol che stava anche per arrivare, ma poi il risultato è giusto così sostanzialmente, però è la stranezza del calcio, la bellezza del calcio, no? Sì, allora a me dispiace, o meglio, ripeto e ribadisco, a me piace molto venire a Trieste allo Stadio Rocco perché ritengo sia uno dei più belli d'Italia, anche se adesso avrebbe bisogno di qualche ritocchino, no? Come le belle donne che però stanno un attimo invecchiando, ma non ti invidio perché tu non vedi che abbiamo in studio noi, ecco. Sì, infatti domenica sono con voi. No, li abbiamo in studio oggi. Ho detto tu non vedi. Oggi? Sì, siccome abbiamo ripristinato anche lo streaming, se vai su telepordenone.tv puoi vedere chi abbiamo in studio oggi, allora vedrai che sarai un po' invidioso di me. Grazie, Prego. io ringrazio Telepordenone, ringrazio Giovanni, ringrazio Omar, ma perché quando ci sono io ci sono solo i miei amici e amiche, scusa? Guarda, non lo so, è una casualità, veramente, non lo faccio apposta. Comunque, se ci sei domenica prossima ci saranno 3 personaggi non da ridere domenica prossima, spero, perché una di loro appena si sta riprendendo da un malessere che ha avuto e speriamo che per domenica prossima ci sia. Bene, perfetto, allora poi nel corso della partita vi chiamerò se ci dovessero essere variazioni di risultato. Spero di avere almeno 8 telefonate, cioè l'unica domenica che noi non facciamo la puntata proprio perché c'era solo la Serie D, 8 con la Trieste. Pensa che bello sarebbe l'occasione di fare 8 collegamenti diversi. Pensa che bello sarebbe. Esatto. È la vita. Ragazzi, vi voglio bene, tra poco vi guardo in streaming appena lo ripristinate. No, è già lo puoi già andare, vai su telepordenone.tv e vedi. In streaming, esatto. A invidiarvi. Perfetto, grazie mille. Comunque per la cronaca non sono quello che scoscia io, non è Omar che scoscia. Perché ogni tanto lo streaming la cornetta rossa Omar ce l'ha ce l'ho oggi l'ha portata. Perfetto, ottimo. Grazie Antonella, a dopo. Ciao. Grazie, nel frattempo a San Siro sta succedendo di tutto. Sì, mancano 2 minuti più recupero al termine del lunch match domenicale tra l'Inter e il Genoa. Il risultato vede l'Inter in vantaggio per 3-1, ripetiamo, mancano 2 minuti più recupero. Il Genoa aveva riaperto la partita dopo che il primo tempo si era concluso sul 2-0 a favore dei nerazzurri. C'è stato un gol del Genoa che secondo me era evidentemente in fuorigioco, anche se erano in 6 davanti al portiere. I commenti dei tecnici. 2 metri e basta. Solo 2 metri, 2 metri e mezzo oltre la linea. Se si dà un gol per mezzo centimetro, 2 metri va bene. È sempre una questione, come diceva Dino Viola, è sempre una questione di centimetri. Comunque sta di fatto diceva anche Rocco Siffredi. Dino Viola diceva la stessa cosa.
Giacomo, tu cosa dici? Sicuramente, sempre il centimetro. Sempre il centimetro, perfetto. Dopo il famoso gol di Turone, Dino Viola disse fu una questione di centimetri. E Eva, secondo te? Io mi avvalgo della facoltà di non rispondere. Benissimo, appellati al quinto emendamento, perfetto. Il fatto che il Genoa aveva riaperto la partita, poi l'Inter con Vidic ha trovato il gol del 3-1 e manca in questo momento 50 secondi più recupero. Ripetiamo il risultato a San Siro nel lunch match, perché ci dice così. No, lunch. Hanno detto lunch. Sì, è giusto. Perché per i asiatici, no? Ah, i filippini, come dice anche Ferrero. Anche i filippini stanno guardando la partita, allora e anche gli indonesiani, i vietnamiti, i cinesi. Sai che Ferrero, il presidente della Sampdoria, sono tutti là. Sai che differenza c'è tra filippini, indonesiani? No, sta di fatto che l'Inter per il momento, ricordiamo, conduce 3-1 sul Genoa quando mancano pochi secondi, insomma, alla fine del match. Ecco, secondo me dopo 19 minuti da casa si stanno ancora chiedendo chi sono questi due splendori di ragazze. In mezzo c'è Giacomo teniamo Mattis. Apposta, no? Teniamo apposta. Stiamo tenendo... Per concludere, dulcis in fundo, sai che si dice, no? Alla fine della bottiglia. Dulcis in fundo. Alla seconda bottiglia, sinceramente. Anche la prima, secondo me. Pensa che dobbiamo ancora aprire una bottiglia, siamo già messi bene. Perfetto, molto bene. Allora, abbiamo con noi Matilda Serafini, che è in veste di modella con gli abiti del negozio Senso Unico di Pordenone. Buon pomeriggio. E collaborano, oppure sono proprio modelle di... E c'è anche Martina Brumat, presentiamo una e non l'altra, sono i due. Prima una e poi l'altra, no? Ma tanto sono qua tutte e due. Va bene, presentiamo anche Martina Brumat. Anche lei modella sia per il negozio Senso Unico e per il fotografo Renzo Danieluzzi. Studio Profili di Pordenone, che ringraziamo naturalmente, che ci dà una mano. Applausi a tutti. Applausi anche perché Renzo non è una persona che normalmente partecipa a queste cose. Lui è molto bravo, cioè essendo proprio un vero professionista, credo in Friuli, Venezia Giulia e posso dire anche nel Veneto, è uno dei pochi veri fotografi professionisti, non gli scattini che vedi le foto su Facebook dei vari locali. Lui proprio fa dei lavori della Madonna. Si può dire della Madonna a quest'ora? Sì, perché non si può dire. Se vuoi anche della Luis Veronica Ciccone. Come scusa? Più che della Madonna, della Luis Veronica Ciccone. Perfetto, non fa una figa. Internazionali. È bello che tanti chiamano Renzo, no? Perché partecipi alle trasmissioni in diretta con le modelle piuttosto che con i suoi servizi, con le foto eccetera. Mi dispiace che quest'oggi non sia qua da un altro impegno, ma devo dire che lui partecipa solo alla nostra trasmissione, quindi mi faccio un autoapplauso perché l'unico posto dove Renzo manda i suoi lavori e le sue ragazze siamo proprio noi. Quindi posso dire una cosa? Sì. Una vecchia barzelletta diceva al fas fotografis da Dio, ma si può di una Madonna. Scusa, no, adesso io esigo un traduttore automatico. Il friulano non lo capisco. Traduceva. No. Traduci. Giacomo traduci. No, io non mi astengo. Angelo traduci. Che oltre a fare le foto si vedono anche delle belle Madonne, no? Esatto. Grazie. È eletto il traduttore ufficiale per oggi. Ogni Va benissimo. Che poi sono contento perché il mio secondo nome è Angelo, non so. Sì, Angelo. Non so mia madre e mio padre. Ma si vede. Sì, nessuno ci crede. Io sono Giovanni Angelo. Sì, ma sai perché una volta, tanti anni fa, aveva i capelli e forse aveva i boccolini tipo Angelo, perché poi il resto... Ma quando tu nasci, non è che nasci con i capelli e i boccolini. Poi tu mi hai visto delle foto da bambino, ero biondissimo. Ecco. Sì, ma non avevo boccolini. C'è comunque qualcosa, dai. Sì, mio nonno si chiamava Giovanni da una parte e mio nonno dall'altra si chiamava Angelo, quindi Giovanni Angelo. Quello voglio dire, non è che in Friuli c'era questa grande fantasia. Siccome adesso gli argomenti sono un po' troppo seri, io sì. vorrei collegarmi direttamente con il nostro esperto, il più serio credo della trasmissione che abbiamo, che è Mister Terzo Tempo, sì. Robby Visentin. Qua si parla di calcio, andiamo a Chions per questa partita importantissima di eccellenza. Ricordiamo prima partita del girone di ritorno dove appunto i nostri amici dell'UFM Monfalcone vanno a sfidare il Chions. Buon pomeriggio Robby. Ciao, come state? Sempre bene, sai che sei trovati. Sei delle mie parti questo pomeriggio. Aspetta che mi sposto un attimo perché non si sente niente, adesso hanno messo hanno acceso la radio qua. Hanno acceso la radio allo stadio. Devo nascondervi da qualche parte. Radio Londra. Cosa mi raccontate? Tutto bene. Come hai passato le feste tu e gli amici di Monfalcone? Insomma, non ci siamo proprio, non abbiamo esagerato proprio in questi giorni. Ma c'era qualcuno ammalato? Tenuti un attimino,
Dovevamo recuperare un po' di forze. Come immagino. Senti, allora, finito alla grande questo inizio di campionato, no? Con veramente tantissimi punti, se ci fate vedere magari dalla regia, che ringrazio Enrico e Gemma, la classifica di eccellenza, visto parliamo con la capolista dell'eccellenza, avete fatto il pieno di punti, no? 40 punti su quanti disponibili? Su 45. Ecco, su 45, quindi più di così è un po' difficile. E come affrontate questo giro? Sì. Come affrontate questo girone di ritorno? Cosa? Come affrontate questo girone di ritorno e soprattutto la partita di oggi, che sì, andate da un Chions che non è proprio forte come l'anno scorso, in più arriva a livello morale forse un po' delusa dal fatto di aver perso con la Virtus Corno la Coppa Italia regionale, no? A Lignano domenica scorsa. Ma dicevo, a parte quello, a parte la partita di oggi, come affrontate questo girone di ritorno? Cioè con l'imperativo ovviamente di fare il massimo e la promozione chiaramente. Beh, tu lo sai, questo è l'obiettivo di inizio campionato, che è logico, non sempre dopo tutte le previsioni portano a un risultato positivo. Niente, cominciamo questo giro di ritorno contro il Chios, che come se ricordi a inizio campionato era una delle squadre favorite per la vittoria finale. In campionato non hanno rispettato quello che erano le previsioni, però sono sempre una bella squadra, tant'è che hanno appena fatto la finale per la Coppa Italia regionale. Certo. Una cosa volevo dire, che per fortuna, mi sembra anche una cosa, un caso sicuramente, però per fortuna capita che le due prime in classifica, quindi noi e il Serlin, giochiamo la prima partita del campionato contro due squadre che si sono allenate, penso ai massimi livelli durante le vacanze, feste, sì. Le vacanze invernali, appunto per questo obiettivo che loro avevano della Coppa Italia regionale. Perfetto. Quindi da questo punto di vista sicuramente loro forse saranno un po' avanti con la preparazione. Noi abbiamo qualche giocatore che ha avuto dei problemi, tipo Bodeas con la varicella, 2 o 3 influenzati questa settimana, però purtroppo mali di stagione che portano a questi che prima o dopo le varie squadre devono affrontare quei problemi. Certo. Bene, allora grazie Robby, ci sentiamo più tardi naturalmente. Grazie a voi, ci sentiamo dopo. Benissimo, grazie. Allora, io direi che si gioca anche oggi, perché dobbiamo giocare, no? Esatto. E quindi c'è il nostro gioco. Il nostro solito gioco 1x2. Sì, sì. Prima del gioco, scusa ti interrompo, sì. Eva, strano, ogni volta che dobbiamo parlare del non gioco succede non mai, si gioca. No, perché volevo salutare 2 amici che ci hanno scritto, sì. E invitiamo anche gli amici da casa che per qualunque domanda o per intervenire possono scriverci al numero WhatsApp o SMS che appare in video, anche per avere il numero delle modelle, delle ragazze, sì. Molto poi bello. notizia shock di inizio anno, Eva Cristaldo è single, quindi io direi perché è innamorata di te, così 1, 2, 3 abbiamo messo l'eliminacode, quindi chi volesse proporsi come nuovo, una volta si diceva accompagnatore, pensa che brutto termine, o come nuovo amoroso fidanzato di Eva Cristaldo, può naturalmente candidarsi, naturalmente poi la scelta la faremo io e Omar, perché è ovvio. Come sempre. No, tocca a noi. Tocca a noi, siamo noi tecnici. Guarda, più imparziale di me non esiste nessun altro. Io poi sono anni che non esercito, quindi figurati. Io non solo, ma anche Marina e Io vi ringrazio per questa presentazione, per questa proposta. Mi dispiace perché Giacomo l'amorosa, perché se no c'era già un candidato. Solo che non si può. Sì, adesso faccio serio, per il momento, dopo magari... 4:30, perfetto. Non dirlo in onda. Grazie. Allora, Bene, quindi... Sì, salutiamo Billy da Rivignano che dice Grandi, Buie, Bergi e Flavio. Sono tre chiaramente. E quindi li salutiamo. Salutiamoli. Ciao Billy. E poi c'è un altro messaggio che arriva da qualcuno che non si è firmato, che però è molto simpatico, ed è un messaggio, una domanda molto tecnica e professionale per Giacomo. Dice così: con cosa si pettina la mattina l'atleta? Con le bombe a mano? Rispondi bene, Giacomo. Rispondi a livello tecnico. Tecnico. Sì. No, è che stamattina mi sono svegliato, sono andato a sciare e ho preso tanta pioggia, no? Avevo la berretta, tutto un
girare, sono venuto giù. No, ma sai che È il nuovo amore in no, realtà. ma Ecco. va di È la nuova moda moda. pettinarsi così e c'è gente che sta ore col gel, invece Tutto lui naturale, non c'è neanche un filo di gel. C'è anche, c'è anche gente che proprio non usa Sì, niente. esatto. Perché sì, non è... ma perché tu, io so, hai messo le dita nella presa per provare la pettinatura e hanno preso un'altra piega, diciamo così. Sì, No, ma la poi piega tra bassa l'altro proprio. vicino da te non doveva passare l'elettrodotto Quindi mi Burman tirava Sunplug, su, no? esatto. Doveva passare di lì. Può essere anche quello. Ma ogni tanto uso un po', sai, presente la crema Niva a mani, quella blu? no? L'abbiamo presente. Ecco, prendo quella, metto su in testa, è meglio del gel. Perfetto. Anche Martina usa così per i capelli? Certo. Anche tu Martina fai i capelli con la crema mani? Matilda. Matilda, scusa. Vi confondo perché siete MM. M&M's, vedi? Vabbè. Anche tu con i Io ho capelli... la S in mezzo, Allora, dopo parliamo anche con loro due, perché tra un po' c'è la pubblicità. Prima però c'è Alessandro Brivino che non è venuto qua ad accarezzare i cani o a pettinare le bambole. Il primo pezzo del 2015. Litfiba, il diavolo. Benissimo, via. Forse. Vediamo. Ce la facciamo? Arriviamo. Arriviamo? Siamo in attesa del collegamento. Sì, via satellite. E giro di notte con le anime perse. Sì, della famiglia io sono ribelle. E vendimi l'anima e ti mando alle stelle. E il paradiso è un'astuta bugia. Tutta la vita è una grossa bugia. Sì! La vita dura è una gran fregatura. Sì. Ma a volte uno strappo è una necessità. E a chi va bene e a me va male. E sono un animale, sia tutta la storia è una grossa bugia. Tutte le vite per primo la mia. Mamma mia il diavolo. Arriva il diavolo. Mamma mia il diavolo. Sei. Spara al serpente della prima mela che ruba la forza a chi lo condannò. Ed io con la musica vi cambio la pelle. Ma il paradiso è un'astuta bugia. Tutte le vite per primo la mia. Mamma mia il diavolo. Arriva il diavolo. Mamma mia il diavolo. La sua santità il diavolo. Sei. Sei.
ci dai sempre una bella sferzata di energia quando sei qua. Energia che adesso diamo noi perché finalmente si beve vino, no, si gioca, beve vino, naturalmente si gioca finalmente con l'Umpardoi. Con l'Umperdue, Umpardoi, sì, Umpardoi, che è il nostro solito gioco che consiste nell'indovinare il risultato finale di 2 partite d'oggi. Chissà quali sono le partite d'oggi. Lazio-Roma e Fiorentina-Palermo. Roma-Lazio, vabbè uguale, tanto giocano sempre a Roma, è Roma-Lazio Roma-Lazio e Fiorentina-Palermo. Colui che indovinerà si porterà a casa 6 bottiglie all'etichetta Pasciatria di Chardonnay e 3 di Montepulciano d'Abruzzo. Quindi cominciate anche voi a giocare, basta mettere 1 o X o 2 e indovinare le 2 partite. Omar Costantini, Roma-Lazio, uno fisso, no? No, è una partita secondo me molto aperta. Sì, nel senso che l'arbitro le combinerà come a Udine? Ma non so, non sarà questione di centimetri come abbiamo detto, ma sta di fatto che è un derby molto da seguire, perché attenzione, la Roma è vero che a Udine ha portato a casa un risultato double face, nel senso che c'è quel famoso rimbalzo alle 2 di notte dopo aver vivisezionato più possibile la Moviola alla 35esima mila immagine, fotogramma, non si è ancora capito se era dentro o fuori, esatto. Comunque era lì. Boh, vabbè, non stiamo a sindacare lì. Poi devo capire una cosa, come l'arbitro insieme al suo assistente, diciamo così, giudice di porta, non è riuscito a vedere dalla stessa posizione il fallo da rigore commesso su Cone, ma dicono che l'uomo da 6 milioni di dollari è un dilettante a confronto. Vi ricordate l'uomo bionico? Quello con l'occhio? Bionico, ecco, lui è riuscito a vedere un gol che nemmeno Moviole hanno visto. Ripetiamo, abbiamo vivisezionato tutte le immagini possibili e immaginari, lui è riuscito a vederlo col giudice di linea davanti al palo e lui è riuscito a vederlo, non è riuscito a vedere un rigore, ma sono le stranezze del calcio italiano. Sarà un derby molto aperto perché la Lazio è una squadra che sta giocando molto bene e Pioli sta dimostrando sul campo di non essere stato un grande difensore, ma anche un allenatore che sa plasmare in un ambiente caldo una situazione fredda. Dunque è una partita molto aperta, potrebbe scapparci la sorpresa stasera, questo pomeriggio. Poi l'altra partita è la partita di una Fiorentina che era partita a campionato con ben tra l'altro arriverà Angela Merkel la prossima settimana a Firenze per capire se c'è la crisi in Italia o di Mario Gomez. Però al di là di questo, no, arriverà veramente, guarda, notizia di oggi pomeriggio, mi è arrivata prima tramite il mio SMS. Pensavo sempre il tuo amico, quello di Milano. No, quello calvo là no, perché sto pensando ad altro, dopo la partita di ieri sera. Allora sta di fatto che, dicevo, è una partita anche questa molto aperta, perché il Palermo ha dimostrato che è una squadra viva, molto preparata anche, sta uscendo da quella zona calda che è l'area, diciamo, pericolosa della zona di retrocessione, ma un Palermo che insomma sta dimostrando sul campo anche... Ricordate, se ci fate vedere la classifica di Serie A, che Palermo ha 3 punti sopra l'Udinese. Sì, ma soprattutto sta lottando per andare verso l'Europa, ecco, che classifica, conta, naturalmente non è giornata l'Inter ha 3 punti in più, questa classifica è stata fatta prima della partita del lunchtime. Ricordiamo che l'Inter ha battuto il Genoa per 3-1 e quindi l'Inter ha sorpassato l'Udinese di nuovo in classifica. Ormai sorpassare l'Udinese è più facile sorpassare l'Udinese che fare i sorpassi sulla 4 tra Palmanova e Venezia. L'Inter infatti adesso ha pari merito col Palermo, questa è la classifica aggiornata dopo la... No, ma volevo dire, è più facile sorpassare l'Udinese che fare i sorpassi sulla 4 tra Venezia e Palmanova, insomma. Ma comunque. Ma al di là delle battute tecnico-tattiche e indifferenti, sarà un pomeriggio con 6 partite, è la prima volta penso che succede nelle 2 stagioni fino adesso fatte. Allora volevo ricordare che oltre a Roma-Lazio ci fate vedere la ci sarà anche Atalanta-Chievo, Cagliari-Cesena, Fiorentina-Palermo, Verona-Parma e Sampdoria-Empoli. Chiuderà poi il programma il match del San Paolo tra il Napoli e la Juventus. Tra l'altro anche qui polemica, perché il dirigente del Napoli che doveva seguire il discorso di ordine pubblico era invece a festeggiare la Supercoppa italiana il 2 di gennaio al San Paolo, invece di essere a Roma doveva essere presente, si è dato malato, invece stranamente l'ha visto a cosa. Si vede che era un parente dei vigili di Roma, era anche lui un assenteista, ma sta di ma succede. Queste cose succedono sempre di là de Aghe, non so perché, sotto la linea gotica. Il famoso Semo Napoli Paesà. È come quel nostro amico di Cavasso che gli è arrivato allora io ho scritto ieri anche al nostro direttore Gigi Di Meo, ho detto, ma se io rispondo al telefono di Napoli
a uno dell'operatore della Rai, dicono salutami, mi scrivono la stessa cosa, nome e cognome. Egregio signor, salutami. Esatto. Succede. Allora, ripetiamo le due partite del nostro gioco. Dopo queste belle divagazioni potete giocare fino alle 16 e quindi le due partite sono, ripetiamolo, Roma-Lazio e Palermo-Fiorentina. Fiorentina-Palermo. Allora, Martina, pronostico Fiorentina-Roma. Martina. Io sono Martina. Sì, Martina. Napoli-Inter quanto finisce secondo te? Urco? Napoli-Juve. No, perché hai detto Fiorentina-Roma. No, scusa, Napoli-Inter. Fiorentina-Palermo, scusa. Fiorentina-Palermo, devo dire che io non me ne intendo di calcio. Perfetto, quindi puoi giocare. Però... Anche perché qua non è che tanti capiscono di calcio, a parte Costantini e loro tre. Non saprei, qual è più forte, Fiorentina? Sono lì secondo me. Facciamo un 2-1 per Palermo. Quindi 2, bene, e il derby Roma-Lazio? Lazio quindi 2, quindi 2 volte 2. Matilda? 1-0 e 2-1. Quindi 1-1. Lei dice 2-2 e lei dice 1-1. Bene, allora, dati questi pronostici, vi invitiamo a giocare naturalmente con WhatsApp e SMS. Adesso vi hanno anche dato indicazioni le nostre due bellezze qua in studio. Noi ci fermiamo per la pubblicità? No. Sì, quasi subito. C'è solo un aggiornamento che arriva dall'eccellenza. Torre Oltre 1-0. Ecco, quindi già comincia bene il Torre, i miei amici di un quartiere di Pordenone. 1-0 dopo 10 minuti. Beh, un bel inizio, tutto il resto ancora ovviamente 0-0. Cosa facciamo? Chi ben comincia? È a metà dell'opera. Bravissimo. Quindi noi andiamo a cominciare a mangiare. Stappiamo bottiglie, bene. Ovviamente. No, ma non andate via, giocate con noi al nostro numero di WhatsApp e SMS, appunto per l'un per doi. Poi io, come al solito, rientro dalla pubblicità, me ne vado a casarsa perché mi sono già stufato di te nel 2015, dalla mia amica Chiaretta, e poi insomma tante altre cose seguendo la Serie D, l'eccellenza e la serietà, la serietà che è la Serie A seria. È un flusso? No, flusso di coscienza. La vecchiaia. Ci vediamo tra pochissimo, grazie. Anno nuovo, elettrodomestici nuovi, Vich Make It Outlet. Tutti gli elettrodomestici e le cucine a prezzi shock. Un esempio? Asciugatrice Smeg top di gamma, classe A+++, inverter 8 kg a 599 euro invece che 799 euro. E tante altre offerte shock, solo da Vich Make It Outlet. Dovunque tu sia, un Pascià c'è. Pascià a Pordenone in via Galilei. Venite a provare la nostra pizza, un impasto unico, prodotti di altissima qualità per una varietà di pizze incredibili, una sala fumatori dove potrete anche mangiare e tutte le partite in diretta su diversi megaschermi. Pascià a Zano Decimo, giovane, divertente, allegro, ogni domenica sera l'aperitivo lungo. Pascià San Vito al Tagliamento, per vivere splendide serate con i DJ più e le migliori band. Pascià Casarsa, con tutte le partite in diretta sui megaschermi e poi tutti i servizi, una splendida sala slot con le ultime VLT e i giochi più recenti e ottime specialità da gustare in compagnia, perché dovunque tu sia, un Pascià c'è. Dal 10 dicembre e solo per poche settimane, fatti un regalo o fatti regalare. Pelliceria Dalla Libera, per la prima volta, liquida tutto per rinnovo locali. Sconti fino al 70% su gran parte della merce esposta. Pellicce, montoni e capi in tessuto imbottito. Servizio di rimesse a modello, pulitura e custodia. Pelliceria Dalla Libera. Nella splendida piazza di San Vito al Tagliamento, Antico Caffè Bottegon, immersi nella storia per le migliori colazioni, sia classiche che vegane, con prodotti freschi o bio. I pranzi in un ambiente calmo e rilassato. Snack sempre freschi, Antico Caffè Bottegon, anche per i tuoi rinfreschi, addii al celibato, nubilato, battesimi e feste di compleanno, o la festa che vuoi tu, e le serate con la musica dal vivo. Antico Caffè Bottegon, in piazza a San Vito al Tagliamento. A Rauscedo, a pochi chilometri da Pordenone, sulla strada provinciale in via Belvedere, il mobilificio Lenarduzzi effettua una grande svendita a realizzo con sconti fino al 50% su tutta la merce esposta, fino a esaurimento scorte. Dai soggiorni alle cucine, dai divani alle camere da letto e in tutti gli stili, arte povera, classico e moderno. Mobilificio Lenarduzzi, da 50 anni sul mercato, per te e con te. Approfittane.
La passione per la buona cucina, la cura dei dettagli, la freschezza dei prodotti scelti. Ristorante Adriatico, ogni giorno il meglio in tavola per soddisfare i palati più raffinati. Ideale per pranzi e cene aziendali, grandi compagnie, ricorrenze e anche con eventi speciali. Ristorante Adriatico, il meglio per voi. Aperitivi con uno splendido buffet offerto, il pranzo con ottimi piatti tipici pugliesi, venerdì e sabato piano bar e jam session e l'Isola Felice, una grande atmosfera per trascorrere serate di musica e divertimento, con una grande selezione di vini e birre. L'Isola Felice, felici da noi. Cortesia, competitività, convenienza. Phone Center, centro Vodafone. Prova Vodafone a casa. Tutto incluso per 3 mesi a soli €39,90. Vieni a prendere l'offerta personalizzata nel negozio sotto casa. Phone Center. Tutte le novità degli smartphone. Phone Center. Le migliori offerte Vodafone per te. Dall'alba a notte fonda c'è solo un indirizzo: Caffè Barocco Revolution, dalle 6:30 del mattino per la colazione con il caffè a soli 60 centesimi e poi il pranzo completo convenientissimo. Caffè Barocco Revolution e tante serate per cacciare via la noia. Caffè Barocco Revolution. La cerveseria, ma che birreria! È la cerveseria! Squisite specialità, tanti tipi di birra per i gusti più esigenti. La cerveseria! Cavolo! Eccoci. Ben ritornati all'altra domenica, signori. Signori, sai che Fabrizio... No, aiutami Giacomo, ho bisogno del tuo sostegno, metti via quel cellulare. No, prendilo pure. Allora, devo dire in carnico, benvenuti signore e signore, siamo sull'altra domenica. Dillo tu, presenta, dai. Siamo in diretta, in friulano. In carnico. Buon dia a tutti, siamo qui a Telepordenon. Con tante fricce sai e da bevi anche. E da bevi da mangiare fricce da bevi da mangiare c'è gusto di più mo c'è lì che c'è il ballone Giacomo. Naturalmente Gemma ha capito tutto, adesso ci traduce cosa ha detto Giacomo. Non stavo ascoltando perché ero al telefono con Mauro per una partita. Con Mauro per una partita, perché dobbiamo parlare del Tamai che oggi gioca contro il Giorgione. Assolutamente, allora andiamo subito a Tamai con Mauro. Buon pomeriggio Mauro. Pronto? Buon pomeriggio Mauro, ci senti? Sì, salve, buongiorno. Buongiorno a te. Allora, ieri ho visto Stefano D'Agostini, il grande allenatore di Tamai, naturalmente a Pordenone, gli ho fatto in bocca al lupo. Com'è cominciata la partita Mauro? Ma la partita è iniziata bene, entrambe le squadre sono... È partita a ritmi alti praticamente, abbiamo già avuto un paio di gol con Zambon e adesso niente, la palla si sviluppa a centrocampo per il momento l'azione, però i ritmi sono alti. Ritmi alti, bene. C'è qualche novità e informazione col Tamai rispetto a domenica scorsa? Sì, all'ultimo minuto abbiamo dovuto lasciare fuori Brustolon e Davide Furlan per problemi di influenza intestinale. Però insomma dai, i sostituti sono sicuramente all'altezza e siamo a posto così come siamo.
Certo, però non avere Furlan è un bel guaio, no? Sì, vabbè, però Sì. era proprio impossibile. Può succedere. Perfetto Mauro, io ti ringrazio, naturalmente ci colleghiamo più tardi per sapere che è quello che succede. Grazie mille. Nel frattempo, se ci date in grafica anche questa 18ª giornata, ovvero sia la prima di ritorno della Serie D, Girone C, ecco le partite, per il momento risulta tutto ancora 0-0, ecco le partite: Alto Vicentino Legnago, Fontanafredda Arzichiampo, Crasere Pen Sacilese, Montebelluna Clodiense, Mori Santo Stefano Belluno, Tamai Giorgione, Triestina Mezzocorona, Union Pro Bianco Scudati e Union Ripa La Fenadora Dro. Andiamo a vedere la classifica, visto che domenica scorsa non eravamo appunto in diretta, ma la Serie D ha giocato. Come vedete i biancoscudati hanno sorpassato l'Alto Vicentino, e quindi biancoscudati che hanno perso il derby con l'Alto Vicentino proprio domenica scorsa. L'Alto Vicentino ha sbancato l'Euganeo per 1-0. Esatto. È stato un risultato clamoroso, proprio perché sembrava, abbiamo sempre detto all'inizio della stagione, comunque va detto Giovanni per correttezza di cronaca nei confronti dei nostri telespettatori, che le due squadre sono loro due che dovranno giocarsi il titolo della Serie D. Però questa sconfitta a sorpresa, proprio in casa, del Biancoscudati Padova contro l'Alto Vicentino, ha rimesso in gioco anche il Belluno, se non ricordo male, con la classifica. Assolutamente sì, se si fate rivedere il Belluno adesso si è fatto la classifica sotto. Nel frattempo i biancoscudati vanno in vantaggio con l'Union Pro, vediamo se sappiamo anche... Il Belluno adesso è a 36, ecco. È lì. Ecco, nel frattempo appunto primo risultato che cambia in Serie D, i biancoscudati Padova vanno in vantaggio proprio in questo istante perché non è ancora segnato il marcatore, a Mogliano con l'Union Pro, quindi Union Pro 0, biancoscudati 1, questo è il primo risultato che cambia appunto in Serie D. Union Pro, eccolo qua, non trovavo Union Pro sulla cartellina, benissimo. Bene, no, anche... No, volevo dire che non sempre gli sconti diretti persi poi alla fine coincidono con la vittoria del campionato. No, anche perché di solito può capitare al contrario. È spesso che la squadra che vince un campionato anche in Serie A vince, ha perso anche gli sconti diretti. Sì, però vince con le piccole, invece magari come l'anno scorso la Roma ha perso punti proprio con le squadre tra virgolette minori. Così è il materasso. Esatto. Gemma. Sì, volevo salutare a parte gli amici che ci stanno messaggiando per il gioco, per cercare di accaparrarsi le bottiglie di vino del Pascià. Salutiamo questo ragazzo, credo sia, perché non si firmatevi anche, così vi salutiamo per nome. Bravi, continuate così, dice questo messaggio. E poi c'è un altro messaggio, credo sia tuo parente, dice grande trasmissione, un saluto speciale a GP, firmato il Cesare, vi seguo sempre. Il Cesare, ciao Cesare, ciao, buon pomeriggio. È strano che Cesare sia già sveglio a quest'ora. Sta facendo il post sabato notte sul divano. Ma chi è, Giulio? No. È tuo amico, lo conosci dici sempre tu. Lo conosci benissimo il Cesare. Secondo me lui è sul divano con un leggerissimo mal di testa, visto le serate che fa il sabato sera, tutte naturalmente tranquille come gli amici di Rivigliano. Scusa, no, Cesare, mi dai la 1 per cortesia? Di dov'è sto qua? Di Pordenone. Cesare di Pordenone. Allora, il Cesare di Pordenone. Lui. Allora, guarda che ti sto parlando. Ascolta o parla che ti sto guardando. Arrizza le orecchie, come dice qualcuno. Il vino va degustato. Ma lui infatti le gusta le tanto. Serate vanno applicate. Il fuorigioco non si mette sempre la diagonale se non si è sicuro di stare in linea. Morale, la domenica sei qui a fare una trasmissione. Ciao. E il pallone, scusa, mancava quella del pallone, aspettavo quella io come chiusura. No, ho detto, fuorigioco, ho spiegato tutto. Anche Sacchi fa queste teologie in diretta televisiva, cioè non ho capito. Allora, nel frattempo un altro risultato che varia in Serie D, a Montebelluna la Clodiense va in vantaggio, quindi Montebelluna 0, Clodiense 1, e questo è un risultato anche un po' clamoroso, a parte che, ripetiamo, si sta giocando il 22esimo, quindi c'è tempo, però insomma Montebelluna che ha fatto una serie di risultati positivi, e infatti se vediamo la classifica Montebelluna è piazzato subito dietro la Sacilese, è molto interessante la classifica, eccolo qua. La Fenadora appunto vedete subito il Montebelluna, anche se la Clodiense insomma sono lì. Quello che dicevi tu, lo stiamo vedendo Omar, no? Effettivamente l'Alto Vicentino, che era dato all'inizio del campionato come, diciamo, insieme a Biancoscudati una squadra che prende e se ne va. Campionato a parte. Invece il Belluno vedi che è lì. A 3 punti, esatto, insomma. A 3 punti, se l'Alto Vicentino fa un altro passo falso, il Belluno sono lì per raggiungere. Mi diceva la mia amica qui sì, vicino a me che hanno fatto i palloni nuovi perché con i palloni vecchi Niangola non poteva mai saltare di testa, sai perché? No. Perché avevano il laccetto in mezzo, con quei capelli che ha lì gli rimaneva attaccato il pallone in testa. Ricordi che c'era quello con l'accetto una volta, hanno fatto il pallone nuovo apposta, anche il Sharawi,
No, ma lui proprio mi sembra il Riccio che ho visto l'altro giorno a casa mia, cioè proprio una roba, gli dava di testa, il pallone rimaneva attaccato lì, perché proprio dove c'era la cucitura. Allora ha fatto i palloni nuovi, i gialubani, lo sai, no? Sai, no? Il tango. No. Hai chiesto adesso, mi tiravi per la Martina, di la verità. Guardalo bene. Aspetta, no, commento di Martina e Matilda, questo bellissimo uomo con questi tatuaggi, commento estetico, da 1 a 10, Martina. No, per me è un 4. 4, benissimo, Matilda? 2. 2, yuhu! Quelli lì sono quelli che piacciono alla Gemma. Allora siamo bene, quindi chi era quello lì? Nainggolan? Nainggolan. Ecco, Ma non sa neanche chi è. Un giocatore del Milan. No, della Roma. Lui è belga, nazionalità belga, ma no, ma siccome lui ha detto sono quelli che piacciono a Gemma. È tutto tatuato. Ah, per quello. Tutto tatuato. Ecco, quindi benissimo perché 2 più 4 fa 6, diviso 2 fa 3, quindi media estetica per Nainggolan 3. Se lui giocasse con i palloni vecchi, a parte gli scherzi, con quelli che avevano l'accesso, ma non si colpivano neanche di testa quelli, perché ti si colpivano di testa, però quello lì veramente se andava di testa gli rimaneva attaccato con la buca che c'è in mezzo, rimaneva attaccato. No, dando di testa ti fanno questo effetto qua, prendi sempre davanti e tu dai rimani fanno questo sopra però è per quello che Giacomo ha scelto di fare sci e non calcio per avere la capigliatura. Vieni assolutamente. Allora salutiamo Checco che dice: per i dirigenti del Real solo una parola, andiamo, forza Real. No, allora adesso io vorrei capire se andiamo è quello che immagino io. Assolutamente sì, benissimo. Immagini bene. È una domenica proprio votata alla religione questa. Caro che conosciamo già a metà strada. C'è un Govizza. Gemma, c'è qualcosa? Sì, no, ci sono degli aggiornamenti per quanto riguarda l'eccellenza. Allora, Lumignacco Tolmezzo 1-0 e 13° San Vitese siamo 0-1. Ah, incredibile, quindi la San Vitese che va al momento a vincere in trasferta. Dunque, ma non è finita, no, perché c'è un altro messaggio che dice: buongiorno, avrei una domanda per Damiano Odorico. Sappiamo che ha lasciato a casa qualcosa, potete chiedergli cosa? Da Real Sella. Da chi? Da? Real Sella. Real Sella, ok. Allora. Diciamo che è meglio non dirlo. Il portachiave. Adesso faccio come faceva, ti ricordi? Marzullo. No, Marzullo, aiutami. Pippo Baudo. Maurizio Costanzo che si gira. Allora. E allora faccio come loro. C'è Maria. Cosa ha dimenticato a casa? Diciamo il portachiavi. Il portachiavi, benissimo. Cosa c'era all'interno del portachiavi? Le chiavi, benissimo. Le chiavi che servivano per aprire. Per andare, andiamo. Esatto. Le chiavi per andiamo. Perfetto. Allora, ricapitoliamo quello che sta succedendo sia in Serie D che in eccellenza. Siamo più o meno intorno al 30°. Per quanto riguarda l'eccellenza, dunque in Serie D 2 risultati cambiati al momento, ovvero sia Montebruna Clodiense 0-1 e Union Pro Bianco Scudati Padova 0-1. Per quanto riguarda invece l'eccellenza, Lumignacco Tolmezzo 1-0, Torre Oltre 1-0 e al 13° la San Vitese sta vincendo per 1-0 col 13° appunto. Bene, questi sono i 3 risultati cambiati per quanto riguarda l'eccellenza. Va detto, Giovanni, che prima dell'inizio della trasmissione i nostri 3 amici del Real Sella avevano detto che per la prima ora dovevano ambientarsi e poi soltanto dalle 15 avrebbero iniziato a capire come funziona il programma. Se questo è l'ambientamento, pensate fra 2 ore che cosa può succedere. Altro che Coppa Intercontinentale. Allora, aggiornamento clamoroso da Mogliano perché l'Union Pro ha pareggiato, quindi Union Pro 1, Bianco Scudati Padova 1 e questo è un risultato, Omar, che insomma... È una partita molto scoppiettante, una partita da seguire. Forse tutto sommato quella sconfitta di domenica in casa del Bianco Scudati proprio nel big match contro l'Alto Vicentino non è un risultato, possiamo dire, un colpo di tosse, ma potrebbe essere un momento di chiarimento a livello tecnico-tattico della formazione ex Padova, il glorioso Padova, che da quest'anno si chiama Bianco Scudati Padova, e dal prossimo anno, quando ritornerà il lodo Petrucci, potrà richiamarsi, una volta che ritornerà nei vertici dei professionisti, cioè in Lega Pro, potrà ritornare a chiamarsi Padova Calcio. Pensa a te che razza di arzigogolamenti che fanno questi, arzigogolamenti si chiamano, pazzesco.
Va bene, io direi che continuiamo a giocare, riproponiamo il gioco naturalmente l'Umpardoi. Lo riproponiamo perché dovete giocare con noi, insomma, perché noi siamo stufi, io sono stufo di portare avanti e indietro le bottiglie di vino, perché poi succede regolarmente... E poi se le beve lui. Me le bevo a casa, esatto, quindi ogni settimana 6 bottiglie, sono tante, no? Se magari le dice... Vedrai che oggi mi piace leggero. Benissimo. Secondo me sì. Allora, dovete cercare di indovinare il risultato finale delle due seguenti partite, Lazio-Roma e Fiorentina-Palermo. Se indovinate vi portate a casa 6 bottiglie, 3 di Chardonnay e 3 di Montepulciano d'Abruzzo. Esatto. Come? Come? Le arriva direttamente a casa. Sì, col furgone, citofonate Eva Cristaldo. Esatto. Il treno delle 12, con la littorina delle 12. Poi da contratto che lei non ha firmato ma non ha letto, vi deve anche stappare la bottiglia e servirvela naturalmente alla giusta temperatura. Io mi sono stufato di stare qui con te. Sì. Ogni domenica arriva questo momento. Poi però ritorna. Sono stufo delle more e me ne vado da una bionda. Quindi adesso mi cambio, teletrasporto, mi fiondo a Casarsa dove so che è brutto tempo come qua. Pensa. Una giornata uggiosa. Una giornata uggiosa, un po' anche nebulosa e allora collegamento Aerosol. Com'è? Aerosol, collegamento. Prima che comincia la Serie A naturalmente il collegamento col Pascià di Casarsa perché andiamo a vedere, vi diamo proprio le quote delle partite che sono questo pomeriggio in gara con noi per il nostro gioco, ovvero sia Fiorentina-Palermo e Roma-Lazio. Do la linea a me stesso, me ne vado a Casarsa, ci vediamo tra poco, ciao! Insomma, siamo l'11 di gennaio, no? Ti è andata bene 5 giorni fa? Abbastanza, dai, ti ho ritrovato qua. Non mi vedi con una smoglia smorfia? Con chi sei? Una forma smagliante. Sei un po'... aspetta, avevi ancora un po' di affumicato? Eri? Chi sei? Non te lo dico, è il mio nascondiglio segreto. Quale pignarul, dico. Tanto caldo, sì? Stavo bene. Sì, che tu sei una freddolosa. Io sto bene. Anche perché era una serata fredda, abbastanza. A vonde. E allora Pascià Casarsa, buon pomeriggio con la Chiaretta. Buongiorno. Raccontaci un po' velocemente, così stringiamo. Come hai passato le feste, a parte il rogo? A lavorare. Che bello. No, bene. Anche la notte di Capodanno eri qua? No, la notte no. No, alle 10. 10. Poi dove sei andata? Giusto perché io sono una persona freddolosa, sono andata a Trieste, no? Non c'era assolutamente vento quella sera. Non c'era un cane, non c'era vento, si stava da Dio, la piazza piena così, tutti che facevano festa. Però Trieste è sempre Trieste. Sì. Allora, naturalmente siamo qua per l'Umperdue, ricominciamo, come dice anche il promo che c'era fino ad oggi in televisione. E le partite, intanto l'Umperdue è facile, basta indovinare, no? Uno dei 3 segni della partita. Se l'ho imparato io, potete impararlo anche voi. Sei l'esperta delle quote. Tantissimo. A parte delle quote, in cosa sei esperta? La Lucia sappiamo che è esperta di puffo. E tu? Se lo dici così magari si offende. E tu di cosa sei esperta? Macchiatoni, cappuccini. No, perché in cassa. È col computer. Guarda che non è male essere esperta di cassa. Adesso sentirai Natalina. Allora, le 2 partite di quest'oggi sono... Beh, tocca a me. Fiorentina-Palermo e Roma-Lazio. È una M. Ronia. Ok, Roma-Lazio. Allora, vediamo le quote per Fiorentina-Palermo. Allora, l'1 1,77, X3,60 e il 2 4,50. Quindi che il Palermo venga a Firenze è molto dura. Praticamente, però se scommettete su Palermo e poi vince, una palanchetta ve la portate a casa. Metti responsabilmente 10 euro. Se vinci 45, vai a mangiare la pizza fuori, cioè dici poco. Se hai giocato in questo devi portare lei a mangiare la pizza. Appunto. Non bastano 45 euro. No, con i carciofi.
Se qualcuno volesse... Carciofi e patatine, so che è un po' strano, però è buono. Tu hai origini tedesche. È vero. È vero, è vero. Kartoffel e artichoke. Si dice, ma sei tedesco? Ah, ok. Boh. E poi appunto, come dicevi tu, giustamente, il derby. Il derby di Roma. Roma-Lazio. Allora, vediamo le quote, a prescindere dall'arbitro, ha fatto le quote. A prescindere da... No, allora, a Udine c'era Giuda, cioè Guida, un lapsus freudiano, che era fatto di tutti i colori. La SNAI in questo caso, quando ha fatto le quote non sapeva ancora chi c'era, quindi hanno fatto queste quote qua, che però non sappiamo se le cambiano al volo quando si sa chi è l'arbitro. Ah, ma non si sa ancora l'arbitro? Sì, si sa. Okay. Così. Allora, le quote di Roma-Lazio. Allora, la Roma sorprendentemente a 2,10. Sì. Io pensavo fosse più basso. Sì, anche io, ma la Lazio sta andando bene, eh? La Lazio ricordiamo che la Roma è seconda, ma la Lazio è subito dietro, terza in classifica. Quindi... E l'Udinese? Vediamo se sei informato. Dov'è l'Udinese? La prima della parte destra della classifica, 22 punti. Secondo il televideo? Secondo pagina 777? No, le pagine, sai, quelle che si vedono in televisione. Sai che la classifica è divisa in due colonne, l'Udinese è la prima della parte destra, mi sembra di ricordare. Comunque, allora, vittoria della Roma 2,10, poi pareggio. L'X 3,30. E la vittoria della Lazio? 3,50. Quindi non c'è tantissimo margine tra la vittoria di uno e il pareggio. Non è scontata la vittoria della Roma. Sarà sicuramente un derby molto combattuto. Se dovesse Chiara per sbaglio, no? So che tu neanche ci giochi, non hai mai giocato con noi. Ah, ma perché sei qua a lavorare, vero? Sì, perché adesso facciamo questa diretta io e te, poi tu torni a lavorare, quindi non hai tempo di mandare i messaggini, no? No, che... come fai? Poi si accorge Silvano. No. Allora, che cosa si vince se tu dovessi azzeccare i due segni precisi? Allora, ci sono novità nell'anno nuovo? Prova a dire, vediamo. Occhio, adesso arriva la novità. No. Allora, sono 3 bottiglie di Chardonnay e 3 buonissime bottiglie di Montepulciano d'Abruzzo. Esatto, della cantina solita, sempre Nollo, che è la cantina della Brudi. L'unica cantina abruzzese. No, ce ne sono parecchie e questa qua però è molto bella e molto grande. Voglio ricordare che perché tanti ci hanno mandato messaggi, perché abbiamo scoperto, grazie a Eva, che io saluto, tra un po' sono di nuovo in studio Eva, abbiamo scoperto grazie a Eva che c'è anche il Montepulciano di Belluno. No, questo è quello d'Abruzzo. Davvero? Sì. Buono! Poi Babbo Natale ci ha detto che fanno anche un Montepulciano dalle sue parti. Dov'è Babbo? Ah, Lapponia. In Lapponia, il Montepulciano di Lapponia, quello però è bianco. Appunto, io non mi fiderei. Allora, si conclude qua questo intervento dal Pascià di Casarsa. Naturalmente, dopo la puntata, ma anche subito, tutti qui a fare l'aperitivo perché c'è lei e Lucia. Sì. Ecco. E Lucia è l'esperta del puffo, lei è esperta di cassa, quindi Lucia vi fa da bere e lei incassa. Io sono quella che vi rompe le balle. Non fa una piega. L'appuntamento con te naturalmente è domenica prossima. Vuoi salutare qualcuno in particolare? La prima puntata del 2015, stiamo per dire 2011, mi terrò via 4 anni. Ti piacerebbe? Guarda che tra 19 giorni è il mio compleanno, Lo so. Quindi voglio un regalo. Il mio è fra 3 mesi, segnatevi 11 di aprile. Esattamente tra 3 mesi. Quando cade quest'anno? Sabato! Di sabato! Quindi festone al Pascià. Allora segnatevi già 11 aprile 2015, sabato, festa al Pascià, perché noi si fa la festa alla Chiara. Suona male, ma... No, sì. Suona benissimo. Parentesi, com'è Comoroso? Bene! Benissimo! Benissimo! È sfiettante in certo lato. E d'altra parte siamo tirati i petardi a Capodanno pochi giorni fa, quindi è scoppiettante. Allora, prima hai tirato i petardi, poi ti hanno bruciato e poi sei tornato in te. Poi sì, sono qua, tranquilla. Adesso sono sfinita, sono stanca. Allora ci vediamo, io torno a Udine e invece qua, subito dopo, esatto, a Pascià Casarsa per l'aperitivo. Ciao, grazie! Bene. Ancora un po' di fuligine. Cosa? Io con la copretta non mi lavo. Ma non sei andata a casa del Predi?
Bienvenuti all'altra domenica. Ecco, Questa volta l'entrata perfetta. andava. No, l'accento. Non era carnico, ma... Vabbè, dai, adesso l'ha fatto Ma della... sì, dai. Però va bene, dai. L'ha fatto collinare adesso. Sì. Promossa. Promossa. Comunque io avrei una domanda per Chiaretta. Come fai a sopportarlo? Così la prossima domenica mi risponde, perché sono proprio curiosa. La tartassi di Te lo dico io perché Ariete come me e lo sopportiamo, abbiamo una pazienza infinita. Pazienza che anche ora il abbiamo nostro... svelato l'arcano. Ma è una comunicazione di servizio. Da Sì. Corno ti rispondono? Da che? Da Corno di Rosazzo ti rispondono? No, ma c'è un l'aggiornamento? aggiornamento, sì, lo stiamo per dare. Ah, da Corno dove gioca la Virtus Corno? Sì, perché avremo anche un secondo inviato, ho scoperto adesso tramite SMS. Ma della Virtus? Sì, No, sarebbe mio nipote che ma no, è Iari, scusami, ma... Iari, che è venuto di qua. a vedere la partita. Mi Quindi mi ha scritto spiace. sua sorella che ci sta guardando in diretta, mi ha detto zio, Iari a Corno per la partita. Ecco, Sì, ma per chi tifa? Non lo so, però il Virtus eventualmente Corno, se No, perché c'è Fabio Campagnol, scusa, che Vabbè. figura mi puoi fare? Già non mi ama più, non mi risponde al telefono. io li metto tutti in squadra, non muoversi, devono imparare il mestiere. Allora, aggiornamenti tantissimi perché, beh, inizialmente ce n'è solo uno proprio da Corno di Rosazzo, perché la Virtus Corno è andata in vantaggio sul Charlis Muzzane. 1-0, c'è anche il collegamento? Certo che sì. E allora Fabio Campagnol. Non fatemi sfigurare, cioè, Ah, ecco, no, scusa. scusami, no, Fabio Campagnol, buon pomeriggio e buon anno. Buon pomeriggio e buon anno. Ecco. Ho notato un tono di gioia quando annunciavi il gol della Virtus Corno. Comunque va bene. No, allora mi ricordavo, no, non era gioia, sai che io cerco di essere sempre obiettivo. Mi ricordavo quello che tu mi dissi a suo tempo, che questi sono la vostra bestia nera, vi hanno eliminato dalla Coppa Italia. Coppa Italia regionale, che poi hanno vinto domenica scorsa a Lignano, e che questi qua insomma avete sempre dei problemi con loro, e infatti dopo 40 minuti sono in vantaggio. Beh sì, no, c'era più Corno che Charlis Muzzane, sinceramente. Forse anche il campo, ma non voglio addurre scuse. Il campo, sono più abituati loro su un campo pesante come quello di oggi. So che abbiamo mangiato troppi panettoni, ma non mi risulta dalla serrata preparazione che abbiamo fatto. No, ma posso Comunque giustificare, stiamo Fabio? spingendo e iniziamo a spingere anche noi. Io vi sento malissimo. Ecco, c'è Omar Costantini per te, Fabio. Posso giustificare Fabio perché in quel campo lì ci ho giocato qualche anno e posso dire che quando è bagnato è un disastro. No, è veramente non bene, ecco. Non bene. Vabbè, comunque c'è tutto il tempo per recuperare. Poi si sa, no, che tutte le squadre hanno una squadra ostica, no? E forse quest'anno per voi è proprio la Virtus Corno. Può essere, abbiamo vinto all'andata 2-0, ma niente, sembra sia la nostra nemesi. Sì. Bene, allora io spero di sentire il prossimo collegamento con buone notizie per quanto riguarda ovviamente il Charlis Muzzane, no? E niente, anch'io. come al solito linea aperta, Fabio, quando vuoi intervenire, d'accordo? Va bene, grazie. Grazie, clamoroso in Serie D, l'Union Pro dopo che era sotto va in vantaggio sul bianco scudati Padova, ma tanti altri risultati cambiati. Allora andiamo a vedere velocemente quelli che sono gli aggiornamenti della Serie D quando si sta giocando gli ultimi minuti dei primi tempi. Alto Vicentino in vantaggio sul Legnago per 1-0, Fontana Fredda Arzichiampo e Crasere Pensa Cilese bloccate ancora sullo 0-0. A Montebelluno la Clodiense sta vincendo 1-0 appunto sul Montebelluna. Si parlava prima con Omar Costantini, il Belluno non ferma la prima marcia perché è andato in vantaggio per 1-0 sul Mori Santo Stefano. A Tamai Giorgione, Triestina Mezzocorona ancora sullo 0-0. Come dicevo, clamoroso risultato di Mogliano dove l'Union Pro sta vincendo sui bianco scudati Padova per 2-1 e il draw è in vantaggio con l'Union Ripa alla Fenadora per 1-0. Serie A invece scoppiettante i primi 10 minuti perché sono cambiati già due risultati. Allora il Cagliari conduce per 1-0 sul Cesena e la Fiorentina è passata in vantaggio 1-0 sul Palermo, dunque segno e schedina 1 per i nostri amici da casa. Quindi in questo caso, aspetta che mi ricordo, ha ragione Matilda. Per una partita almeno, poi vediamo la seconda. Roma-Lazio invece stai seguendo qualcosa? Stiamo seguendo tutte le partite in programma, ricordo 6 questo pomeriggio, per il momento una partita in fase di studio, ancora 0-0, ricordiamo, ripetiamo i risultati per chi ci sta guardando: Cagliari 1, Cesena 0, Fiorentina 1, Palermo 0, poi Verona-Parma, Sampdoria-Empoli, Roma-Lazio e Atalanta-Chievo, le altre partite ferme sullo 0-0. Bene, allora io direi, siamo già un po' in ritardo con la pubblicità. Ah no, scusa, hanno annullato il gol della Fiorentina. Ah, ecco, quindi 0-0? Ancora 0-0. Bene.
Ecco, è cambiato anche un altro risultato, ma ci aggiorna tutto per quanto riguarda la partita Castre Cilese il nostro Pier Antonio Stella. Benissimo, allora via subito con Pier Antonio Stella, anche a lui naturalmente i migliori auguri di uno splendido 2015 a te e ovviamente agli amici della Sacilese. Prego Pier Antonio. Giovanni, ti ringrazio per gli auguri e ovviamente li ricambio con molto piacere. Purtroppo però non ho buone notizie che arrivino da Monrupino. Sacilese è in svantaggio di un gol. Alla prima vera occasione il Kras si porta in vantaggio con un colpo di testa dell'attaccante Knežević che ha raccolto magistralmente un cross proveniente dalla destra. In precedenza Sacilese è pericolosa in almeno 3 circostanze, una clamorosa col traverso della parte alta della traversa colpita da Beccaro. C'è da dire, come ovviamente la maggior parte dei tuoi ospiti e degli appassionati sa, che oggi è una Sacilese veramente in formazione rimaneggiata. Stiamo parlando addirittura di 7 assenze, tant'è che il Veronelli è stato costretto a mandare in campo dall'inizio 7 fuori quota, ovvero ragazzi con almeno dall'età della classe 94 in su, e 2 sono i 97, Moretti e Barattin, per cui diciamo una squadra che si avvicina molto di più alla Juniores che alla formazione che di solito scende in campo come formazione maggiore in Serie D. Però, come aveva detto anche alla vigilia Zionelli, a prescindere poi dall'età dei ragazzi, insomma la filosofia della squadra è precisa, quella di cercare di imporre il proprio gioco, e la Sacilese ci stava riuscendo anche quest'oggi. Poi questo gol che ha sicuramente raffreddato gli animi biancorossi, ma ovviamente c'è anche quasi tutto il secondo tempo e una parte del primo tempo per provare a recuperare. Benissimo, grazie a Pier Antonio. Ci colleghiamo naturalmente per eventuali, e speriamo per quanto riguarda gli amici della Sacilese, aggiornamenti appunto sul risultato da Monrupino. Per Kras Repeng ribadiamo Sacilese 1-0. Grazie Pier Antonio. A dopo, grazie. Altro risultato veramente di Serie D incredibile, sta succedendo di tutto. A Montebelluna la Clodense raddoppia e quindi Montebelluna 0, Clodiense 2. Gli unici risultati che rimangono sullo 0-0 sono Fontanafredda, Arzichiampo, Tamai Giorgione e Triestina Mezzocorona. E GP, c'è un altro aggiornamento, ma questo 2015 non mi piace come è partito a livello calcistico. Non dirmi da Fontanafredda. No, non da Fontanafredda fortunatamente, però dal nostro mister tanto tempo, che oggi è triste. Robby Visentin? Sì. Perché a lui piacciono i vini, a lui piacciono i vini delle Grave, ma a Chion si bevono i vini di Annone e l'Isopra Maggiore. Ma che viene a casa nostra questo e perdono? Non esiste, dai. Robby, prego. Niente, siamo in svantaggio, abbiamo spinto gol al 36esimo del primo tempo su corner del Chions, colpo di testa di Candussio che ha infilato contento. Purtroppo abbiamo regalato il corner, questo è stato un peccato perché stavamo controllando abbastanza bene la partita e niente, abbiamo avuto questo sbaglio in difesa. Beh, comunque c'è tutto un secondo tempo per poter recuperare, no? Voglio dire, adesso. Sì, adesso abbiamo appena avuto l'occasione con Bardini davanti alla porta, un po' defilato sulla sinistra, ha calciato fuori. Comunque stiamo facendo relativamente bene, ecco. Speriamo di recuperare. Perfetto, allora noi naturalmente ci aggiorniamo più tardi nell'eventualità che ci sia qualcosa di nuovo. Allora, ricapitoliamo proprio l'eccellenza quando oramai si giocano gli ultimi spiccioli, siamo nei recuperi dei primi tempi. Chion su FM Monfalcone 1-0, Gemonese Vesna e ISM Gradisca Zaule 0-0, Lumigliaco Tolmezzo 1-0, Mazzonese Cordenons 0-0, Torre Oltre 1-0, a Tricesimo San Vitese 1, Tricesimo 0 e Virtus Corno Charlie Pareggio 1-1, Virtus Corno è arrivato adesso proprio, vedi che io ho l'inviato speciale. Ha imparato 1-1 in questo momento, guarda. Benissimo, abbiamo diversi punti di riferimento, naturalmente il nostro Fabio Campagnol è proprio a... No, è in onda, il fatto è che lui ha chiamato prima del pensa, suo Fabio, nipote. abbiamo dato il pareggio prima di te, Fabio. No, lui ha chiamato prima. Lui ha chiamato fatto prima? Fatto che lui mi chiama, io lo richiamo di solito. Funziona così, per quello ci perdiamo un po' più tempo. Mi fate gli squillini, dai, come i teenager, diciamo la verità. Vuol dire che mi ama ancora, però, dai. Fabio, allora, buone notizie in questo caso. Certo, 44esimo gol di Filippo Fabbro. Sì, tanto segna sempre lui, mi sembra, no? Sì, segna sempre lui e speriamo continui. Che continui, sì. Comunque. Che Dio che daghi.
Benissimo, com'è stata l'azione? Allora, parapiglia in area, palla che si ferma causa al terreno, e noi stavamo spingendo, come detto anche prima, e Fabro recupera la palla e la mette in rete da posizione comoda. Ecco. Bene, perché adesso voglio fare una battuta anche a Giacomo, un grandissimo campione di sci, Giacomo Mattis, Fabio, perché l'importante, come ha detto Fabio, è... No, spingere, ecco, spingere fino in fondo. Assolutamente. Perfetto, perché Fabio che scia tu spingi tanto sugli sci. Bisogna sempre spingere più del limite. Più del limite, benissimo. Perfetto. È ancora in corso la partita? O siete già... Adesso, ecco, finale primo tempo. Benissimo, perfetto. Confermato, ci confermano d'accordo di stato. Mio nipote è proprio lì vicino a te, per dire. Ecco, benissimo. Grazie Fabio, ci sentiamo nel secondo Grazie tempo, grazie. A dopo. Bene, proprio il calcio, noi approfondiamo molto i concetti del calcio, no? Sì, GP, a proposito di questo è arrivato giusto un messaggio, no? Che ha capito, diciamo, l'anda della trasmissione, dice: buon pomeriggio a tutti, volevamo fare i complimenti per l'esilarante trasmissione e farvi una domanda. Abbiamo notato molte bottiglie in studio, sono vuote? Dal vostro umore mi pare di sì. Baci da Barbara e Anna e Paolo e Luca. Allora, al momento, se Maurizio inquadra, le bottiglie sono piene. Però al momento sono solo le 3. D'acqua, perché sono state già svuotate e riempite. Però c'è un bicchiere. Sono sigillate, ecco, sì. Vediamo, garantisco sono sigillate. Questa ha anche un po' di polvere, aspetta. Ecco, sono sigillate, quindi, ecco. Per il momento però, perché là c'è già una boccia di prosecco che mi sembra stata... si è aperta da sola e si riscaldano lasciandolo sotto i riflettori, allora esatto, evapora sotto i riflettori. Allora bisogna vedere. Allora io direi che andiamo in pubblicità, perché siamo già tardi, questi un quarto d'ora, ma noi siamo fatti un po' così, perché quando c'è allegria e poi ci aspettano delle bellezze. Sì, Martina e Matilda insieme a come ti chiami che non mi ricordo? Ah sì, a Eva, scusa. Ragazzi, io dopo questa veramente me ne vado. È Tanti saluti. È l'età. Dovresti saperlo, la mia età, vero Omar? Sì, succede. Proprio come Omar. Dovresti stare dalla mia parte. Gemma, sostienimi tu. Io ho solo detto, succede. Ecco, Gemma, di qualcosa anche tu. Ma scusa, dovresti saperlo. Cioè, lo sai che a una certa età è inutile che dice che non... Cos'è che fai? Non si ricordava il mio nome. Non esercito più da anni. Non eserciti da anni. Vai a dormire. Anche Marina. Tutto, esercito, aviazione, tutto non faccio. Vai a dormire presto e ti svegli presto. E tu sai, qualcuno insegna, che più si avanza con l'età e meno si dorme. Per quello tu dormi con le 2-3. Esatto. Quindi Eva, non ti preoccupare. Questa mattina, quando lei andava a dormire, che ha postato su Facebook, finalmente sono a letto, io ero già in piedi. Erano le 5:10. Ci scambiamo. E non ti stupire se non ricorda il tuo nome. Sì, appunto, non ho capito. È nulla di grave. Assolutamente. Va bene, allora noi ci Vado a prendere lo stracchino, Come, scusa? Vado a prendere lo stracchino, pure stracchino stasera, sai sì. Che perché stasera la minestrina mi sta un po' pesante, meglio lo stracchino. Sì. Ci vediamo tra poco, grazie. Stracchino pure. Anno nuovo, elettrodomestici nuovi. Vich Make It Outlet. Tutti gli elettrodomestici e le cucine a prezzi shock. Un esempio? Asciugatrice Smeg top di gamma, classe A+++, inverter 8 kg a 599 euro invece che 799 euro. E tante altre offerte shock solo da Vich Make It Outlet. Dovunque tu sia, un Pascià c'è. Pascià a Pordenone in via Galilei. Venite a provare la nostra pizza, un impasto unico, prodotti di altissima qualità per una varietà di pizze incredibili, una sala fumatori dove potrete anche mangiare e tutte le partite in diretta su diversi megaschermi. Pascià a Zano Decimo, giovane, divertente, allegro, ogni domenica sera l'aperitivo lungo. Pascià San Vito al Tagliamento, per vivere splendide serate con i DJ più e le migliori band. Pascià Casarsa, con tutte le partite in diretta sui megaschermi e poi tutti i servizi, una splendida sala slot con le ultime VLT e i giochi più recenti e ottime specialità da gustare in compagnia, perché dovunque tu sia, un Pascià c'è.
Dal 10 dicembre e solo per poche settimane. Fatti un regalo o fatti regalare. Pelliceria Dalla Libera, per la prima volta, liquida tutto per rinnovo locali. Sconti fino al 70% su gran parte della merce esposta. Pellicce, montoni e capi in tessuto imbottito. Servizio di rimesse a modello, pulitura e custodia. Pelliceria Dalla Libera. Nella splendida piazza di San Vito al Tagliamento, antico caffè Bottegon, immersi nella storia per le migliori colazioni, sia classiche che vegane, con prodotti freschi o bio. I pranzi in un ambiente calmo e rilassato. Snack sempre freschi, antico caffè Bottegon, anche per i tuoi rinfreschi, addii al celibato, nubilato, battesimi e feste di compleanno, o la festa che vuoi tu, e le serate con la musica dal vivo. Antico caffè Bottegon, in piazza a San Vito al Tagliamento. A Rauscedo, a pochi chilometri da Pordenone, sulla strada provinciale in via Belvedere, il mobilificio Lenarduzzi effettua una grande svendita a realizzo con sconti fino al 50% su tutta la merce esposta, fino a esaurimento scorte. Dai soggiorni alle cucine, dai divani alle camere da letto e in tutti gli stili, arte povera, classico e moderno. Mobilificio Lenarduzzi, da 50 anni sul mercato, per te e con te. Approfittane. La passione per la buona cucina, la cura dei dettagli, la freschezza dei prodotti scelti. Ristorante Adriatico, ogni giorno il meglio in tavola per soddisfare i palati più raffinati. Ideale per pranzi e cene aziendali, grandi compagnie, ricorrenze e anche con eventi speciali. Ristorante Adriatico, il meglio per voi. Gli aperitivi con uno splendido buffet offerto, il pranzo con ottimi piatti tipici pugliesi, venerdì e sabato piano bar e jam session e l'Isola Felice, una grande atmosfera per trascorrere serate di musica e divertimento, con una grande selezione di vini e birre. L'Isola Felice, felici da noi. Cortesia, competitività, convenienza. Phone Center, centro Vodafone. Prova Vodafone a casa. Tutto incluso per 3 mesi a soli €39,90. Vieni a prendere l'offerta personalizzata nel negozio sotto casa. Phone Center. Tutte le novità degli smartphone. Phone Center. Le migliori offerte Vodafone per te. Dall'alba a notte fonda c'è solo un indirizzo: Caffè Barocco Revolution, dalle 6:30 del mattino per la colazione con il caffè a soli 60 centesimi e poi il pranzo completo convenientissimo. Caffè Barocco Revolution e tante serate per cacciare via la noia. Caffè Barocco Revolution. La cerveseria! Ma che birreria! È la cerveseria! Squisite specialità, tanti tipi di birra per i gusti più esigenti. La cerveseria! Bueno, señores, hemos volvido a la otra domenica. Quindi adesso Giacomo ci traduce perché è carnico. Allora, visto che parlavamo di queste cose, sai, delle lingue che uno magari non capisce, Sì. no? Mio papà ha un detto che le lingue si imparano a letto. Quindi
Per capire, allora lei deve andare con un carnico per capire Esatto. il carnico, il friulano, e deve andare con una spagnola. Ma io voglio imparare lo spagnolo. Anch'io. Ecco, allora vedi. Tu Omar niente spagnolo? Omar lo sa già. Attenzione perché in Serie A sta succedendo di tutto. Allora, Omar. nel momento in cui stavamo cercando di capire le lingue a letto, c'è stato una sorta di fenomeno a livello tecnico in Serie A, perché la Lazio è passata in vantaggio sulla Roma per 1-0, poi il Cagliari ha raddoppiato sul Cesena, dunque Cagliari 2, Cesena 0, e la Fiorentina è in vantaggio sul Palermo ufficiale adesso per 1-0, mentre le altre partite ferme ancora sullo 0-0 sono Verona, Parma, Sampdoria, Empoli e Atalanta, Chievo, Verona. Quello che conta, ripetiamo, che la Lazio sta conducendo 1-0 sulla Roma. Ecco, quindi in questo momento 3 bottiglie le porta a casa Martina e 3 Matilda, perché hanno detto una che vince la Roma, l'altra la Lazio, l'altra che vince la Fiorentina, e quindi si dividono. Facciamo un gioco cumulativo. Gemma. So che tu vuoi imparare il pordenonese. Assolutamente, ma allora sì, perché io nonostante abito a Pordenone oramai non mi ricordo neanche più da quando, avevo ancora i capelli. Sì, ma tu c'è l'accento, si sente che non sei di Pordenone, no? No, sei anche un se abito friulano. da 20 fischi anni, neanche mi ricordo più. E allora io posso immaginare chi abbiamo al telefono, ma non voglio toglierti È proprio lui! l'eccitazione di presentarmelo. Dal Pordenone Fan Club c'è Moreno Burlina con noi. Buon pomeriggio Moreno. Buon pomeriggio a tutti. Allora, dal divano di casa Burlina. Sì, dal divano, perché oggi è una giornata dedicata al relax. Dopo i festeggiamenti che ci sono stati ieri per la vittoria del Pordenone, abbiamo concluso bene il 2014, iniziato ancora meglio, e adesso speriamo insomma di mantenere questa tendenza. Siamo tutti felici e contenti. Ecco, nel frattempo vediamo se riusciamo a mettere in onda le immagini, proprio gli highlights della partita di ieri del Pordenone. Eccola qua, partita vinta dal Pordenone per 2-0 con un gran primo tempo. Moreno, correggimi se sbaglio, diciamo un 20 minuti nella ripresa un po' così, ma poi il solito Dennis McCann salta fuori e tira fuori dal cilindro il solito gol. Sì, c'è stato un po' un calo nella ripresa, però insomma può anche starci. Bisogna dire che comunque non avevamo di fronte la prima della classifica, per carità, però insomma con le nostre dirette avversarie per quanto riguarda la salvezza siamo riusciti a fare bene, insomma abbiamo portato a casa 2 vittorie e un pareggio nelle ultime 3 partite, cioè abbiamo fatto più punti nelle ultime 3 partite che in tutte quelle precedenti, quindi è un buon segnale questo. Adesso aspettiamo, ci sono stati dei rinforzi per quanto riguarda la squadra, il presidente Lovisa ha detto che in settimana verranno presentati un altro paio di giocatori che dovrebbero arrivare, e siamo tutti felici e contenti e ottimisti. Questo è merito tuo? Perché tu da fine novembre, inizio dicembre hai cominciato a fare gli auguri, hai visto, a forza di fare gli auguri? Sì, funzionano. Adesso abbiamo finito con quelli di Natale, iniziamo subito con quelli per Pasqua. Esatto, ci prendiamo avanti, esatto, sì. Ci prendiamo avanti, che funzionano bene. Esatto, ecco. Diciamo che ieri poi, quello che si è notato, no? A parte, ripeto, questa, come dicevi giustamente tu, Lumezzane, non è proprio questa macchina da guerra. Voglio ricordare una citazione dell'avvocato Maurizio Mazzarella, una squadra di morti, però voglio dire, quello che si è notato nelle ultime 3 partite, soprattutto le ultime 2 in particolare, questa grande grinta, grande corsa, cosa che non si vedeva a Pordenone dall'anno scorso. Sì, questo devo dire che è merito di mister Rossitto, che insomma li sta facendo lavorare bene. Ho seguito un po' anche gli allenamenti durante questo periodo qua di pausa, diciamo che li fa lavorare molto, e comunque si vede che almeno il fiato c'è, sta comunque formando una squadra che, non dico per carità, non siamo questi gran campioni, però insomma riusciamo almeno a vincere con le dirette interessate. Poi vediamo più avanti insomma come andrà. Già la prossima settimana c'è la trasferta
a Venezia. Venezia. Colgo appunto l'occasione per prego. ricordare a tutti quanti gli affezionati che avessero intenzione di seguire il Pordenone in trasferta, che stiamo organizzando un pullman appunto per seguire il Pordenone. I dettagli li pubblicheremo comunque sul sito, su Facebook, sulla pagina del Caffè Nogaredo. Chi fosse interessato può prenotarsi entro mercoledì, poi tireremo le somme e in base alle persone che ci sono sceglieremo qual è insomma il mezzo più adatto per andare. Siamo molto ottimisti per riuscire a riempire il pullman. Poi vediamo, insomma, chi vuole partecipare può mettersi in contatto o telefonicamente o direttamente dal sito con il fan club e avrà tutte le delucidazioni in merito. Perfetto, ti ringrazio Moreno, voglio dirti che ti saluta anche la mia amica che è sempre in macchina, mi segue costantemente. Ah, è sempre che ti segue? Assolutamente, bene. Non mi abbandona più. nutrila. Ok, perfetto, va bene. Grazie a Moreno, ricordiamo appunto... Grazie a Moreno Burlina, Caffè Nogaredo Pordenone Fan Club. Voglio ribadire quello che ha detto Moreno, ovvero sia chi volesse partecipare alla trasferta di Venezia, allo stadio Penso, che penso sia il più brutto stadio in assoluto, non d'Italia, ma... Ancora i tubi innocenti. Bravo, esatto, il più brutto stadio penso Però è in fase di ristrutturazione. di tutta Europa, tu dici? Boh. Ecco, il Pordenone Fan Club a Caffè Nogaredo organizzano questa corriera. Entro mercoledì, se volete, potete informarvi sia sulla pagina Facebook del Caffè Nogaredo, oppure se siete in zona Pordenone potete recarvi personalmente a Caffè Nogaredo, che si trova in via Sclavons, proprio al confine tra Pordenone e Cordenons, quindi è molto semplice da trovare. Prego, aggiornamenti in Serie A. Sì, importante perché la Lazio ha raddoppiato, dunque al 30° del primo tempo all'Olimpico Lazio 2, Roma 0, ha segnato Anderson. Adesso c'è un po' di parapiglia in campo, l'arbitro sta estraendo cartellini gialli. Come se piovesse, mi sembra, no? Praticamente come piovesse Grandine, praticamente. Sta chiamando ne ha estratti 3 adesso è stato ammonito Canà. Anzi, Ma Canà è un ronzo? Cana. Adesso vediamo chi, probabilmente un giocatore della Roma. Sì. Uno della Lazio sicuro. Poi vediamo, c'è un po' di parapiglia in campo, solito, ha chiamato anche i 2 capitani, l'arbitro, prima Totti, adesso sta parlando con Mauri. Ha ammonito Mauri e anche un altro giocatore della Roma che dovrebbe essere destro. Anche destro ammonito, dunque 5 ammoniti nel giro di 2 minuti. No, Iturbe è quello che è stato ammonito in questo istante. Ripetiamo che la Lazio sta conducendo 2-0 sulla Roma. Quindi a Roma c'è più difficoltà che a Udine. È tutto per una questione di centimetri, solo che De Santis gli devono mettere un paio di occhiali perché ha preso il secondo gol personalmente da ridere, perché gli ha tirato 3 all'ora, è riuscito a prendere il gol sul suo palo, si è buttato 5 ore dopo, neanche Della Corna ai tempi. No, Della Corna era fortissimo, 2 promozioni di fila. Ma neanche Della Corna, neanche Borin a Udine prendeva gol così, tanto per capirsi, ma si è buttato 3 ore dopo, ha preso il gol sul suo palo. Allora, ricapitoliamo la Serie D quando si stanno giocando i primi minuti dei secondi tempi. L'Alto Vicentino Legnago 2-0, Fontanafredda Arzichiampo 0-0, Crasare Pensa Cirese 1-0, Montebelluna Clodiense 0-2, Mori Santo Stefano Belluno 0-2, Tamai Giorgione e Triestina Mezzocorona 0-0, Union Pro Bianco Scudati Padova 2-1 e Union Ripa La Fenadora Dro 0-2. L'Eccellenza Chions Monfalcone 1-0, Gemonese Vesna e SM Gradisca Zaule 0-0, Lumignacco Tolmezzo 1-0, Manzanese Cordenons 0-0, Torre Oltre 1-0, Tricesimo San Vitese 0-1 e Virtus Corno Charlie Smuzzane 1-1. Scusa, sì, ti devo correggere GP per quanto riguarda Lumignacco Tolmezzo, è arrivato un aggiornamento, siamo 1-1. 1-1, ecco, quindi Tolmezzo impatta il risultato con il Lumignacco. Ma Martina e Matilda, a voi questa moda della barba modello... non so, c'è un termine poi di quelli che portano la barba così? Pizzetto? No, quelli lì sono barboni, come avevamo fatto vedere prima un primo piano. C'è un termine inglese che indica questo modo di portare la barba da parte degli uomini. A voi piace? A me no, gli uomini con la barba non mi piacciono. Poi così. Però... Col baffo? Non so, magari. No, ma se corri come la sua, no, la sua sì, no, io parlo proprio del il barbone, quello che abbiamo visto lì, no? Ma ti piace anche corta come la mia? Sì. Perfetta. I 2 o 3 Secondo me dipende. Da che dipende? Dal viso, perché c'è chi sta bene e chi no. Sì. Ma anche dallo stile dei ragazzi.
Cioè, tu dici sei un gran figo, può avere la barba o no, sempre bello, dici. Sì. Ma voi, poi, siccome voi avete la pelle, si sa che le donne hanno le pelle più sensibili, no? Degli uomini, di solito almeno succede così, a parte un altro tipo di uomini che però sono... Non si sa dove vuole andare a parare, ragazzi. Ecco, ad esempio, uno che ha una barba così, no? Folta, il portiere della Lazio. Dopo, quando succedono certe cose, non avete paura che vi irritino di avere il giorno dopo eritemi strani, robe? Dipende dove bacia. Di solito quella lì è chiamata la barba del giorno dopo. C'è il pro e il contro in ambo le cose, insomma. Può essere... Non vi siete mai posto il problema? No. No. Ma avete avuto ragazzi con la barba o no? No. No? No. Quindi non sapete cosa succede? No. No, non dico. Ma tu hai avuto ragazzi con la barba? No. No. Senti, a proposito di ragazzi, colgo l'occasione per salutare Alessio, Sì. che tra l'altro è tutto bello precisino, dovresti prendere lui come assistente, senza ovviamente tenendo Eva al tuo posto, intendo. Sì, quindi io me ne vado, perdonami, non è che... Ah sì, no, non volevo essere così tragica, scusa, era una cosa velata, perché proprio ha scritto un abbraccione a tutti gli amici dell'altra domenica, lo sport in poltrona, cioè proprio tutto è scritto, ma potevi dire l'altra poltrona che andava bene comunque, Alessio. Lui questo l'ha scritto una volta e ogni settimana fa il rinvio, hai capito? Non è vero. In automatico. Messaggio salvato. Tu non scappi dalla domanda, tu hai mai avuto ragazzi con la barba? No. No, niente barba. Non ti piace la barba? No, però ragazzi barbosi magari. Ragazzi barbosi forse sì li hai avuti. No, in realtà a me piace l'uomo con la barba. A te piace? Non dispiace. Non dispiace. Ma la barba folta, la barba lunga, la barba ispida, la barba morbida? Ci sono tanti tipi di barbe, Qua mi ricollego al concetto espresso da Matilda, dipende appunto dalla persona. Cioè, c'è Da chi sta Martina o da bene- Matilda? Lei è Martina. Matilda. Lei... Oh, non ho ancora capito, vedi che sono proprio vecchio rimbambito. C'è chi sta bene e chi no. Ecco, perfetto. Bene, allora, succede qualcosa in Serie A, Omar? No, ancora i risultati come abbiamo ripetuto in precedenza, la Lazio sta conducendo sempre 2-0 sulla Roma, il Cagliari è in vantaggio per 2-0 sul Cesena e la Fiorentina è in vantaggio sul Palermo per 1-0. Le altre partite in programma nel pomeriggio sono ferme entrambe sullo 0-0, cioè Verona-Parma, Sampdoria-Empoli e Atalanta-Chievo. Però va detto che rispetto alle altre, anzi in questo momento il Verona ha segnato, proprio in questo momento Verona 1, Parma 0. Proprio in questo istante il Verona è passato in vantaggio sul Parma. È un pomeriggio comunque scoppiettante, ci stiamo abbastanza divertendo rispetto a quello che era la premessa iniziale del gioco. La stessa Roma-Lazio, va detto, era una partita abbastanza anacquata fino al gol della formazione laziale, poi il 2-0 della Lazio ha svegliato anche gli animi trasteverini o testacciari dei Luppacchiotti, i quali adesso devono cercare, è sempre una questione di centimetri, ricordo ancora, Chiaro. per i romanisti. Non c'è il prode Ramon che segnò di testa un gol regolarissimo contro la Juventus nell'81, anche se qualcuno dice che la Moviola è stata taroccata, non è vero assolutamente. Tu eri lì con Carlo Sassi. Io che arrivo dalla vecchia scuola vi posso garantire che non era taroccata. Ecco, il gol di Turone era regolare, lo sanno tutti, perché la Rai, l'unica immagine della Rai di Torino che non è stata presa era proprio dalla telecamera in linea che dimostrò che Turone era scattato giusto al momento del colpo di testa. Poi si sa che le pellicole finiscono nei meandri delle redazioni, vengono mangiate dai topi, di conseguenza non le hanno più trovate. Ma al di là di questo, ripetiamo, la Roma adesso deve tirare fuori i cosiddetti, perché altrimenti non ci sono arbitri e traverse che tengono. Caro Garcia, il violino non sta suonando dalla parte giusta. Ma è un po' difficile farlo suonare a Roma con la Lazio il violino, è più facile suonarlo bene a Lì Udine, più che no? gli stanno suonando un trombone in questo momento, che qui non violino. Ecco, che Scusa poi, GP, sì. io ero particolarmente contenta perché mi ha chiamato Fabio Campagnola, era in un posto un po' disturbato e Omar, senti tuo nipote perché te lo dirà Sì. anche lui. Per E me- praticamente Charlie Smuzzane è passato in vantaggio. Non mi ha ancora mandato il risultato. Quindi non è confermato perché Non è ancora se confermato. Iari non conferma il Se non risultato. conferma il risultato. Comunque dovremmo essere quindi 1-2, Sì, ok? ok. Poi ero contenta fino a un secondo fa perché mi ha chiamato Maurizio Mazzon. No. Che, no, guarda, ti dico, questo è partito Sento l'Atalanta malissimo, malissimo questo 2015. Allora, Maurizio, allora, Maurizio Mazziano nel frattempo a Bergamo l'Atalanta aveva in vantaggio per 1-0. Maurizio, prego. No.
Ha segnato l'Arzignano con Trinchieri. Ma come si fa? Una partita che fino a questo momento si è affrontata in maniera equilibrata, che è stata un'azione sulla sinistra di Fraccaro. 2-1 per il Cervino. E Trinchieri in sospetta posizione di fuori gioco, di testa ha infilato Vicario. Ascolta, visto che non ci eravamo sentiti, com'è stato il primo tempo? È stato equilibrato, c'è stata una palla gol per parte, una per il Fontana e una per l'Arzignano, ma è stata una gara che prevalentemente si è svolta in mezzo al campo, insomma. Ho capito. Beh, speriamo che questi minuti che mancano alla fine, più o meno, quanti sono? 18-20 più recupero? No, di più, 18-20, scusa, ho sbagliato perché fino a 16-15. C'è tanto tempo, scusami Maurizio, ho sbagliato a guardare l'orologio sul computer. Bene, speriamo di sentirti più volte per altri risultati, ok? Grazie Maurizio. Allora, è confermato il gol del 2-1 e soprattutto il Corno sta giocando in 10 perché è stato espulso un giocatore. Bene, quindi Iari Costantini conferma Fabio Campagnol, quindi Ciarlis Mozzane 2, Buon sangue non mente. Virtus Corno 1. E naturalmente ribadiamo il risultato da Fontana Fredda in tempo reale, che Fontana Fredda è sotto con l'Arzichiampo, detto anche Union Arzignano, non so quanti nomi devono inventarsi questi. Risultato 1-0 per l'Arzichiampo Union Arzignano. Gemma. Sono rimasta un po' di stucco perché è arrivata proprio un'immagine tramite WhatsApp che ho scritto: c'ho le prove, sono davanti alla televisione che vi guardo, c'è Omar immortalato, proprio fotografato dalla TV. E poi sono arrivati degli altri messaggi, adesso salutiamo anche, a parte Alessio che ha detto appunto che non è vero che lui memorizza. Ma sì, ma era una battuta, è chiaro, dai. Sì, ma ha voluto specificare perché lui è uno preciso. E poi c'è un altro messaggio che dice: Omar, complimenti, buon gustaio di vini e di donne che ti circondano lì. Beh, aspetta, però c'è da dire che non è che le ha scelte Omar, le ha scelte Renzo e tu. No, io per niente. No, non hai fatto una selezione. No, io ringrazio Renzo, che saluto naturalmente. Renzo Daneluzzi, sì. Studio Profili, perché Martina e Matilda sono due ragazze che lavorano nel suo studio fotografico. In particolare, sì, la ragazza seduta alla tua sinistra. Portala allo stadio Udine, no in sala stampa. Aspetto un invito in trasmissione, saluti. Non so chi sia perché giustamente non ho il numero di questa persona. Capito chi è, capito. Sarà il suo amico da Milano, quello calvo, sai, che ha sempre la cravatta gialla oro. Sarà lui che ci sta guardando, visto che oggi il Milan non gioca. Hai altri messaggi, Gemma? Sì, complimenti per la trasmissione. Una domanda per Matilda e Martina. Il vestito nero-verde è dedicato al Pordenone o al Fiume Veneto? Firmato LC. Qua vi voglio, adesso qua sono cazzi, come si dice in gergo, no? Allora, è dedicato al Pordenone o al Fiume Veneto? Se siete furbe rispondete in maniera a tono. Nessuno dei due? No, risposta sbagliata. Beh, l'abbiamo preso in un negozio a Pordenone, quindi dedicato al Pordenone. Invece andate a dire io Pordenone e io Fiume Veneto e così mettevate tutti d'accordo, vedi? Allora facciamo vedere questi vestiti e ringraziamo naturalmente se vi state in piedi, così facciamo vedere questi bellissimi vestiti che sono... Raccontateci di chi ve li ha dati. Senso unico. Senso unico, che abbiamo anche l'immagine di Senso unico, vediamo... Bellissime Martina e Matilda, che sono altissime senza portare i tacchi, mi fate un'invidia pazzesca. Ecco appunto, questo è il logo di Senso Unico, che ho trovato in centro a Pordenone, in via Battisti mi sembra di ricordare, anche se lo potete leggere perché io fino là, sì, lo vedo là sotto. Cosa si trova in questo negozio, Martina e Matilda, voi che ci andate? Abbigliamento, d'accordo. Sia da uomo sia da donna. Classico, moderno, quindi molto fashion. Sì. Trovate anche abbigliamenti sportivi o solo vestitini? Sì, anche abbigliamento sportivo, abbiamo visto di tutto. Sì. Questi abiti li avete scelti voi o avete avuto l'aiuto di qualcuno in negozio? Cioè? Abbiamo avuto l'aiuto. Ci hanno consigliato bene. E il colore anche avete scelto? Sì. Bene. Se l'avete scelto voi o l'hai scelto loro il colore? No, ce l'abbiamo proposto loro. L'ha proposto loro. GP, scusami, oltre a salutare anche la proprietaria di questo negozio, saluto il cane, perché adoro il suo cagnolino, esatto, no? Esatto, c'è sempre un cagnolino in vetrina che è uno spettacolo. Sapete come si chiama il cagnolino? Jean? Sì. Uno spettacolo. L'avevo conosciuto. Stupendo. Immagino che quando vi viene a salutare, visto che si chiama Jean e penso sia un maschietto. Sì. Ecco. Giacomo non ce la fa più, perché in questa posizione lo vedo in serie difficoltà, gli si sta abbassando il ciuffo. E ci sono degli aggiornamenti che ti devo dare. Uno è Gemmonese Vesna per quanto riguarda l'eccellenza 1-0.
poi Torre Oltre 2-0 e poi mi ha richiamato Maurizio. Adesso cominciamo a ragionare. Maurizio Mazzon ci aggiorna sulla situazione. Ecco, grazie, potete sedervi, non facciamo restare lì più un paio d'ore. Come no? Maurizio! Maurizio Fontana Fredda! Eccomi qua, ha pareggiato Tonizzo. Benissimo, hai visto? Ho visto, sì, ci siamo riversati subito nella metacampo avversaria dopo il gol dell'1-0 e dopo un'azione tambureggiante su un cross al centro, una leggera respinta della difesa, è arrivato Tonizzo al limite dell'area e di piatto ha infilato il portiere. Bellissimo veramente il gol del pareggio, bellissimo, come è stato bello anche il primo naturalmente, il vantaggio dell'Artiniano. Certo, quindi adesso c'è tutto il tempo per riuscire a ribaltare completamente il risultato. Sì, no. Noi già ci accontenteremo con lo stato di salute che ha quest'oggi la squadra, già non aver perso per noi sicuramente sarà un risultato importantissimo. Certo. Bene Maurizio, grazie intanto e spero di sentirti più tardi con altre notizie tipo questa. Speriamo di sì. Grazie, grazie, a dopo. Allora ricapitoliamo quando siamo giunti al 18°/20° dei secondi tempi in Serie D. Alto Vicentino Legnago 2-0, Fontana Fredda Arzichiampo, come abbiamo sentito da Maurizio Mazzon 1-1, Crassere Pensa Cilese 1-0, Montebelluna Clodiense 0-2, Mori Santo Stefano Belluno 0-2, Tamai Giorgione 0-0, Triestina Mezzocorona 0-0, Union Pro Bianco Sudati 2-1 e Union Ripa La Fenadora Draw 0-2. Per quanto riguarda l'eccellenza, sempre intorno al 20° più o meno del secondo tempo, Chion su FM Monfalcone 1-0, Gemonese Vesna 1-0, ISM Gradisca Zaule 0-0, Lumigliaco Tolmezzo 1-1, Manzanese Cordenos 0-0, Torre Oltre 2-0, Tricesimo San Vitese 0-1 e Virtus Corno Charlis Muzzane 1-2 con doppio risultato detto da Fabio Campagnolo e confermato da Ieri Costantini sul campo, perché bisogna essere precisi. Certo, e soprattutto ricordiamo che la Virtus sta giocando in inferiorità numerica dal terzo del secondo tempo. E quindi dopo parleremo naturalmente con gli amici del Real Sella, perché allora io voglio capire come questi tre, per di più ci sono dei dirigenti, questi tre personaggi possono anche avere una squadra di ballon. Perché, vabbè, perché? No, perché? No, voglio dire, così, ma abbiamo tanto tempo per parlarne perché dobbiamo sentire Alessandro Bevivino. Perché voi non ci crederete, ma uno che si chiama Alessandro Bevivino è astemio e non fuma. Incredibile. No, una sigaretta oggi lei fuma. Anche la sua parte, però qua sta diventando brulè quel dedo. Noi abbiamo l'arma del delitto. Ho due bottiglie in fresca in macchina. Vado a prenderle. Scusa Alessandro, prima c'è un aggiornamento al volo, Tricesimo San Vitese 0-2. Ah, incredibile. Il maestro Tomei a San Vito cosa sta facendo? È grande Tomei, l'allenatore della San Vitese, vero? Certo. No, scusa, prima di cominciare, voglio ribadire, parlavamo di San Vitese, che Eva Cristaldo è single da pochi giorni. Allora, o abbiamo un seguito di gay, perché se non arrivano ancora messaggi di... Andiamo in Pierile. Andiamo col numero. No, casualmente ho detto San Vitese, non era per così, casualmente. Alessandro, sì. Prego. Grazie. Scusi, tornerò. Zoom. Serenata per Desi presso la fattoria dei Duke. Beh, questa è tanta roba, One day the best you open the door in my heart. I have these memories about our first man, about our first kiss, baby. And one day the best you open the door in my heart. I have these memories about our first man, about our first kiss. You just said I can't wait your hand, I'll be here forever. I ask for a son of God to give you my love.
Love, love, Allora, anche le dive hanno le loro necessità, no? E come vedete io non sono Eva Cristaldo, tu tanto meno mi sembra. Neanche per lontano anni luce. Esatto, tra un po' ritorna perché ha detto vado un attimo, sì tranquilla. Nel frattempo cambiano dei risultati in Serie D perché purtroppo a Fontanafredda l'Arzichiampo torna in vantaggio e quindi Fontanafredda 1, Arzichiampo 2 e a Trieste, boom boom, Triestina 1, Mezzocorona 1, quindi anche a Trieste si è svegliata la situazione, era andata in vantaggio la Triestina con Milicevic e poi ha pareggiato appunto il Mezzocorona. Ricapitoliamo allora le partite quando siamo più o meno al 27esimo, 28esimo dei secondi tempi. Alto Vicentino Legnago 2-0, Fontanafredda Arzichiampo 1-2, Crassere Pensa Cilese 1-0, Montebelluna Clodiense 0-2 e il Mori Santo Stefano fa un gol, quindi Mori Santo Stefano Belluno 1-2, Tammai Giorgione 0-0, Triestina Mezzocorona 1-1, Union Pro Biasco Sudati Padova 2-1 e Union Ripola Fenadora Dro 0-2. Questa è la Serie D. Per quanto riguarda l'eccellenza, Chion su FM Monfalcone 1-0, Gemonese Vesna 1-0, ISM Gradisca Zaule 0-0, Lumignaco Tolmezzo 1-1, Manzanese Cordenos 0-0, Torre Oltre 2-0, a 13° raddoppio della San Vitese, quindi 13° 0 San Vitese 2 e Virtus Corno Charlis Muzzane 1-2. Prego signora Ina. Venga, si accomodi. Dove sei andata? Sono andata a controllare... Ah, cosa? Se funzionavano i rubinetti? No, sono andata a controllare dei messaggi Ah, da parte capito. dei fan. Dei fan. No, non è vero. Non ti crede nessuno, anche perché ho detto dove eri, quindi. Ah, ok. Ecco, quindi tranquilla. Allora, adesso che sei tornata possiamo fare un po' di pubblicità. Certo. Ecco, esattamente, così Martina e Matilda si vanno a cambiare, vedremo altri Noi due. apriamo una bottiglia. Splendidi. Ora. Come Per dice sicurezza. Gemma, ho lo strumento. Esatto, Gemma. L'arma. L'arma del crimine. A Gemma piacciono gli strumenti. Sì, ma non è il cajon. Il koala. Questo il non è koala. il KO ma il Ghiavastropulo. Scusa, perché koala? Cosa mi sono persa? No, è perché io faccio un ragionamento mio mentale. Per ricordarmi il nome di quello Questo è il strumento, penso a koala. Poi penso, inverto le lettere e arrivo a caon. Cioè è una cosa mia mentale, tranquilla. peccato che- Ma è il Cajon. criceto che... Cajon. È Cajon. tipo, è tipo coglion e cajon, hai capito? Ecco qui un altro questo puoi penserò a te ricordarti così. allora. Detto da Corno, 2 ammuniti, uno per la Virtus e uno per l'altra squadra, uno dell'altra squadra. Beh, ha un futuro da giornalista, eh. Va bene, allora ci fermiamo per un... No, anzi, diamo i risultati dei primi tempi della Serie A, Omar, che non abbiamo Sì, dato. allora intervallo Roma, Lazio 2, Roma 0, Atalanta Chievo 0-0, Cagliari Cesena 2-0, Fiorentina Palermo 1-0, Verona Parma 1-0 e Sampdoria Empoli 0-0. Bene, questi dunque i primi tempi della Serie A. Cosa ci? Ah no, dunque dobbiamo stappare, no? Dobbiamo stappare, Omar. Eh sì. Chi stappa di voi quattro adesso, ad esempio? Fai tu gli onori di Una a casa. testa così non sbagliamo. Ecco, una testa così non si sbaglia. Allora, Sì, tempo no. che stappiamo le bottiglie, Eva, e poi torniamo. E torniamo subito. Ecco, ricordiamo che Più potete felici di prima dopo. Esatto, vi ricordiamo che potete giocare ancora per più o meno 10 minuti all'1x2, che vincete proprio queste bottiglie che noi stiamo per andare a bere. Esatto. Quindi, Sono ottime. E se vincono, beviamo noi, cosa succede? Si portano le bottiglie. Vuoto a rendere, perfetto, benissimo. Sì, è vero. Ci vediamo tra poco, grazie. Vuoto a rendere. Anno nuovo, elettrodomestici nuovi. Vich Megit Outlet. Tutti gli elettrodomestici e le cucine a prezzi shock. Un esempio? Asciugatrice Smeg top di gamma, classe A+++, inverter 8 kg a 599 euro invece che 799 euro. E tante altre offerte shock solo da Vich Make It Outlet.
Dovunque tu sia, un Pascià c'è. Pascià a Pordenone in via Galilei. Venite a provare la nostra pizza, un impasto unico, prodotti di altissima qualità per una varietà di pizze incredibili, una sala fumatori dove potrete anche mangiare e tutte le partite in diretta su diversi megaschermi. Pascià Azzano X, giovane, divertente, allegro, ogni domenica sera l'aperitivo lungo. Pascià San Vito al Tagliamento, per vivere splendide serate con i DJ più e le migliori band. Pascià Casarsa, con tutte le partite in diretta sui megaschermi e poi tutti i servizi, una splendida sala slot con le ultime VLT e i giochi più recenti e ottime specialità da gustare in compagnia, perché dovunque tu sia, un Pascià c'è. Dal 10 dicembre e solo per poche settimane, fatti un regalo o fatti regalare. Pelliceria Dalla Libera, per la prima volta, liquida tutto per rinnovo locali. Sconti fino al 70% su gran parte della merce esposta. Pellicce, montoni e capi in tessuto imbottito. Servizio di rimesse a modello, pulitura e custodia. Pelliceria Dalla Libera. Nella splendida piazza di San Vito al Tagliamento, antico caffè Bottegon, immersi nella storia per le migliori colazioni, sia classiche che vegane, con prodotti freschi o bio. I pranzi in un ambiente calmo e rilassato. Snack sempre freschi, antico caffè Bottegon, anche per i tuoi rinfreschi, addii al celibato, nubilato, battesimi e feste di compleanno, o la festa che vuoi tu, e le serate con la musica dal vivo. Antico caffè Bottegon, in piazza a San Vito al Tagliamento. A Rauscedo, a pochi chilometri da Pordenone, sulla strada provinciale in via Belvedere, il mobilificio Lenarduzzi effettua una grande svendita a realizzo con sconti fino al 50% su tutta la merce esposta, fino a esaurimento scorte. Dai soggiorni alle cucine, dai divani alle camere da letto e in tutti gli stili, arte povera, classico e moderno. Mobilificio Lenarduzzi, da 50 anni sul mercato, per te e con te. Approfittane. La passione per la buona cucina, la cura dei dettagli, la freschezza dei prodotti scelti. Ristorante Adriatico, ogni giorno il meglio in tavola per soddisfare i palati più raffinati. Ideale per pranzi e cene aziendali, grandi compagnie, ricorrenze e anche con eventi speciali. Ristorante Adriatico, il meglio per voi. Gli aperitivi con uno splendido buffet offerto, il pranzo con ottimi piatti tipici pugliesi, venerdì e sabato piano bar e jam session e l'Isola Felice, una grande atmosfera per trascorrere serate di musica e divertimento, con una grande selezione di vini e birre. L'Isola Felice, felici da noi. Cortesia, competitività, convenienza. Phone Center, centro Vodafone. Prova Vodafone a casa. Tutto incluso per 3 mesi a soli €39,90. Vieni a prendere l'offerta personalizzata nel negozio sotto casa. Phone Center. Tutte le novità degli smartphone. Phone Center. Le migliori offerte Vodafone per te. Dall'alba a notte fonda c'è solo un indirizzo: Caffè Barocco Revolution, dalle 6:30 del mattino per la colazione con il caffè a soli 60 centesimi e poi il pranzo completo convenientissimo. Caffè Barocco Revolution e tante serate per cacciare via la noia. Caffè Barocco Revolution. La cerveseria! Ma che birreria! È la cerveseria! Squisite specialità, tanti tipi di birra per i gusti più esigenti. La cerveseria!
Lei ha i tacchi. Ecco a voi gentili telespettatori, buon pomeriggio, ben ritrovati con l'altra domenica, manca esattamente un'ora più recupero al termine di questa puntata, come avete visto il bellissimo lato B della nostra Eva, che tra poco lo faremo rivedere al rallentatore per vedere i centimetri. Per vedere I famosi centimetri sono molto importanti, vero? Assolutamente, certo. Intanto la prima bottiglia è già finita. La prima bottiglia è già finita? Già finita, tra un po' apriremo la seconda. Ma devono essere difettose perché non tengono tanto. Non tengono tanto. Allora io chiedo a Silvano dalla Pascià Group se le bottiglie devono essere 0,75, non la scritta e poi no? Meno contenuto, meno prodotto. Evaporano perché ci sono le luci. Ci sono le luci, va anche quello. Il ciclone delle Azzorre che è passato adesso e ha prosciugato tutto quello che Ma siccome qua la situazione è troppo calda, adesso vi voglio far rinfrescare. Ci colleghiamo con Trieste, dove non credo faccia così caldo. Dove No, c'è non credo che per sia noi- caldissimo a Trieste oggi. E allora, che cosa succede, Antonello, al Rocco? Guarda, allora la Trieste è passata in vantaggio nel primo tempo grazie a un bel gol di Milicevic, ma è stata raggiunta immediatamente dopo dal numero 4 Fochesato, dal Mezzocorona. Mezzocorona che ha preso una traversa, Triestina che ha preso un palo, poi il Mezzocorona che ha avuto un'altra occasione, squadre completamente come Triestina che sta giocando secondo me male, nel senso che gioca con l'ansia della squadra che deve vincere per forza, ha un pubblico che non l'aiuta assolutamente, se non fosse per gli ultras probabilmente i giocatori sarebbero già stati fustigati, ma tant'è, questo è il calcio che abbiamo a Trieste, dobbiamo rassegnarci. Questo passa il commento, ma ne abbiamo già parlato. Intanto c'è Rocco che si danna l'anima sulla fascia sinistra, ma in realtà Rocco è un uomo tutto campo, è uno dei più positivi. Dicevo, è una squadra che purtroppo qualsiasi cosa fa ha il pallone pesante e di conseguenza combatte contro le paure inevitabili che questa squadra ha, quindi tutto diventa complicato. Fatto sta che il pubblico, come sentite alle mie spalle, protesta, urla, impreca contro prima l'uno poi l'altro giocatore, ma non ha senso, perché veramente non ha senso. Questo è già un momento difficile. Se ancora i ragazzi li mettiamo nelle condizioni di dover aver paura ogni volta che toccano il pallone, abbiamo finito. Non si può fare calcio a Trieste, questo è evidente. Ho fatto una bella disamina, credo. Sì, è stato completo. Leggermente cattivello, direi. È stato completo. Antonello, sei stato chiaro e trasparente. È Serie D, parliamoci chiaro. In Serie D non puoi pretendere di avere i campioni. E non puoi però nemmeno pretendere dal pubblico che questi si trasformino in campioni essendo in Serie D, altrimenti non giocherebbero seppur in un campo prestigioso, in uno stadio prestigioso come il Nereo Rocco. Questa squadra ha bisogno di tranquillità, di trovare continuità. Non è possibile per una serie di ragioni e quindi tutto è maledettamente complicato. Quindi viva i tifosi da salotto, quelli che anche se urlano non li senti. Beh, vediamo cosa succede, mancano ancora più o meno 10 minuti più recupero, Antonello, magari qualcosa succede. Sì, ma magari anche sì, poi vi aggiorno, se dovesse segnare l'una o l'altra, intanto c'è una posizione per il Mezzocorona, c'è il 9 del Mezzocorona che si chiama Bentivoglio, che è veramente un ragazzo interessante, un 95, che ha fatto diventare matto il nostro 97, Crosato, e adesso c'è il Mezzocorona che con Caridi batte questo calcio di punizione, vediamo che succede, è molto pericoloso per il Mezzocorona sui calci da fermo, e infatti il tiro e il pallone che scende, un bel tiro da lontano, pallone che poi scende a una parabola discendente ma esce sopra la traversa, quindi nulla di fatto, sempre 1-1, cedo volentieri la linea allo studio e alle belle donne. Perfetto, grazie Antonello, grazie. Buon gustaio. Allora abbiamo subito un altro collegamento, mi sembra di aver capito dai cenni della regia. Sì, ma non volevo neanche farlo questo collegamento, guarda, c'è Maurizio Mazzò. Ai. E oggi non è perché mi ama che ci chiama così spesso, eh? No, non è giornata, si vede a Fontana Fredda. Prego Maurizio. Eccomi qua, prego. Niente, abbiamo preso il terzo gol. Il secondo su un'azione iniziata da un errore di Malerba in fase di disimpegno. Purtroppo ha sbagliato il passaggio sulla ripartenza e loro ci hanno castigato. E il terzo invece
iniziato da 2 falli di mani consecutive non sentenziati dall'arbitro, e hanno messo davanti la porta a Carlotto per il 3-1 che fino adesso blocca la partita e blocca anche il nostro morale vicino al 0. Beh sì, in questo momento credo che, anche perché adesso effettivamente non è che manchi tanto alla fine, no? No, mancano 13 minuti, però voglio dire, oggi sicuramente noi non eravamo all'altezza della situazione, però insomma abbiamo fatto quello che potevamo fare. Si è messo anche un po' zampino un arbitro con un arbitraggio, forse voleva arbitrare in maniera casalinga, ma non ha capito che in casa giocavano i bianchi e non i verdi. Ecco. E quindi mettiamola così, insomma. Bene, vabbè, Maurizio, niente, speriamo che comunque nel tempo che rimane qualcosa succeda, naturalmente linee aperte per tutti gli aggiornamenti da Fontana Fredda. Grazie Maurizio Mazzon. Grazie. Nel frattempo in Serie D si conferma l'Union Pro che va sul 3-1 con i biancoscudati Padova. Penso che sia un risultato veramente clamoroso questo per quanto riguarda, perché ci sta a perdere la Vicentina, ma con l'Union Pro si apre tutto il discorso del campionato, ecco, perché, anzi possiamo dire il campionato è riaperto, perché la sconfitta momentanea, intanto ha segnato la Roma con Totti. Dunque cambia il risultato all'Olimpico, Roma 1, Lazio 2, ha segnato Erpupone. Ecco, se ci fate vedere la classifica della Serie D, naturalmente non è aggiornata, è aggiornata a prima di questo, però lo facciamo al volo. Lo facciamo proprio in presa diretta. Allora, Bianco Scudati Padova 41, Alto Vicentino sta vincendo, no? Sì, e quindi va a 42. Va a 42, dunque l'Alto Vicentino è passato in primo in classifica, 42, Bianco Scudati Padova 41, e il Belluno 39. Sì. Belluno 39, intanto ha segnato anche la Sampdoria, mentre stavamo parlando, adesso poi dopo faremo però quello che conta è che il campionato è riaperto, perché ci sono 3 squadre divise da 3 punti. Ripetiamo, in questo momento l'Alto Vicentino è primo in classifica con 42 punti, Bianco Scudati Padova 41, Belluno 39. E purtroppo la Sacilese invece di accodarsi sta perdendo a Monrupino e quindi rimane ferma. Altro risultato clamoroso anche questo, però sì. Comunque la Sacilese il suo campionato lo sta facendo, perché è lì quarta in classifica. Diciamo che le squadre che sono dietro non stanno approfittando della situazione. Perché sia la Fenadora che il Montebelluna stanno perdendo entrambi. Certo, però quello che conta è per gli amici da casa che si è riaperta il campionato di Serie D, perché fino alle 14, quando siamo andati in onda, parlavamo di un campionato a 2, anzi scusa, per la precisione fino al 21 dicembre parlavamo di un campionato a 2 tra Bianco Scudati Padova e Alto Vicentino, con i risultati maturati alla vigilia dell'Epifania. E quello che sta succedendo questo pomeriggio sui campi, si è non solo riaperto il campionato, ma il Belluno ha tutte le carte in regola per essere la terza incomoda, per entrare nella lotta per la vittoria finale. Ricordiamo che appunto il Padova sta perdendo 3-1 contro l'Union Pro, il Belluno sta vincendo 2-1 e l'Alto Vicentino 2-0 in casa con Legnano. Dunque una Serie D tutta da seguire. Sì, molto molto divertente, ancora più combattuta dell'anno scorso, quando invece erano solamente Marano e Pordenone. E la Sacilese comunque è lì. Diciamo quarto posto ce l'ha. Sì, però adesso si sta distanziando, a meno che non succeda qualcosa di questi ultimi minuti. Ma la Sacilese non ha le ambizioni di fare il salto della quaglia. Questo è vero. Giacomo, il salto della quaglia ti ispira qualcosa? Sì. Spesso. Benissimo. Allora, vedevo Gemma che si stava agitando dietro le quinte. È successo qualcosa, qualche aggiornamento? Sì, ci sono degli aggiornamenti, sto solo verificando uno che credo mi manchi. Sì, allora. Devo fare una chiamata a corno, non so. No, lì no. Allora, Gemonese Vesna 2-0, questo è il risultato cambiato in eccellenza. Poi Manzanese Cordenons 1-0. E l'altro risultato è Torreoltre 2-1. 2-1. Questo Manzanese Cordenons. E aspetta, scusami, il più importante, che è anche l'ultimo che ti volevo dire, che è 13° Sanvitese 1-3. 1-3, quindi qua 2 gol di fila. No, dicevo anche qua Omar, no? In sede proprio di commento per quanto riguarda l'eccellenza, la Manzanese che interrompe una serie di vittorie consecutive del Cordenons e quindi blocca, diciamo, l'ascesa del Cordenons. Ricordiamo che comunque anche il Vesna sta perdendo e quindi rimangono entrambe al terzo posto, appaiate. L'abbiamo sottolineato anche più volte nel corso della stagione, una Manzanese che sta giocando a metà classifica, perché giustamente a Manzano hanno fatto una politica, come si dice, di ringiovanimento, ecco, soprattutto puntare a stare tranquilli senza fare il salto e il passaggio oltre categorie, che c'è il rischio poi di ripartire dalla terza. Sta di fatto che questa Manzanese è una squadra un po' da capire, da decifrare,
però sta facendo un risultato importante in vista anche del proseguo della stagione e mettendo in difficoltà un Cordenons che fino a ieri, come hai sottolineato tu, era lì in attesa di capire tra il Chiarlins e il Monfalcone chi faceva il passo falso. Allora, ricapitoliamo proprio i risultati dell'eccellenza. Chion su FM Monfalcone 1-0, Gemonese Vesna 2-0, ISM Gradisca Zaule 0-0, Lumignaco Tolmezzo 1-1, Manzanese Cordenons 1-0, Torre Oltre 2-1, Trecesimo San Vitese 1-3 e Virtus Cornos Rismuzzane 1-2. Se mi date la classifica dell'eccellenza, perché ho sospetto, vado a memoria, che in questo momento il Charlis sorpassa il Monfalcone. Sì, eccolo lì. Infatti il Monfalcone sta perdendo e il Monfalcone 40. Esatto, quindi gli amici di Carlino, il presidente Zanutta in testa, che è una persona eccezionale, in questo momento stanno facendo lo scherzetto ai nostri amici di Monfalcone. Quindi in questo momento vede Charlis Mozzane 41, Monfalcone 40, non ne approfitta né il Vesna né il Cordenons, che se finisse così ufficialmente salvo, con un punto di vantaggio. È vero, dobbiamo... Allora, dopo ci colleghiamo con Fabio Campagnolo a fine partita. Sì. Perché hanno raggiunto, se vincono oggi hanno raggiunto la salvezza. Sono a 41. Sì. Ecco, benissimo. Senti, io posso fare un saluto che è arrivato a me, tra l'altro. Dice un salutissimo a Gemma da Marco di Trieste, ex inviato speciale per la Triestina dell'anno scorso ed era il fan di Sara, lo ricordo benissimo. Esatto. Lo saluto, ciao, grazie Marco. Ciao. Ciao Marco. Anzi, chiamaci pure se vuoi, Sì, perché Madonna. un inviato in più non guasta mai, qua più ce n'è meglio è. E poi c'è un altro messaggio che dice: volevo chiedervi se potevate far sfilare le due belle ragazze, visto che prima non si è visto bene l'abito che era molto bello. Ogni suo desiderio un ordine. Aspetta, anche questo è stupendo, ma non si vede bene. Barbara e Anna. Allora devono spogliarsi lì e ricambiarsi, non ho capito, devono sfilare con l'abito nuovo. Aspetta, Giacomo. Io direi la prima. Devono spogliarsi qui, cambiarsi e perfetto. Perché non si vedeva bene l'abito, quindi forse volevano rivederlo, capito? Tanto in teoria dovrebbero avere sotto l'intimo, in teoria. O sotto il vestito niente. Dopo, dopo non so, in teoria, quindi Matilda? non ci sono problemi. Matilda? Martina? Qua mi sa che non dicono niente, perché magari non rispondono a questa Possibilmente cosa alle preoccupante? 17. Perché non rispondi? Hai qualcosa sotto il vestito niente? Qual è, Certo. qual è il tuo stile? Ecco. Raccontami. Direi di sì. Direi di sì. Matilda? No, io sono Martina. Martina, oh ma non ce la faccio proprio, Incredibile. E sono l'unico che non sto bevendo. Altra bottiglia, apriamo altra bottiglia. Scusa GP, dobbiamo parlare di più di queste due bellezze. Sì. Cioè, ovvio che le bellezze sono tre, ma appunto di loro due. Perché ci ha chiamato Maurizio e anche prima lui ci ha chiamato proprio per darci belle notizie quando c'erano loro. Allora io direi che per fare coraggio alla Fontana Fredda da ora in poi conducono Martina e Matilda, così magari Fontana Fredda in questi ultimi 10 minuti riesce ad andare avanti. Quindi abbiamo il collegamento da Fontana Fredda, da quello che ho capito una buona notizia da Fontana Fredda. Ci sei Maurizio? Ci sono. Abbiamo accorciato le distanze sul calcio d'angolo con Malerba. Lesto a spingere in rete un cross al centro e lui è intervenuto il gol e l'ha messo dentro. È chiaro che l'unica cosa di cui non si fa difetto oggi è sicuramente la gran voglia che abbiamo di non perdere la partita. Beh, comunque adesso sul 2-3 c'è ancora qualche minuto, no? Sì. Mancano 5 minuti. Esatto, sì. Beh dai, forza e coraggio. Speriamo che riuscirà insomma a raddrizzarla in estremis. Bene, io spero di sentirti allora ancora una volta. Nel frattempo, siccome ogni volta che segna Fontana Fredda sono con noi, ecco, ci ha buttato giù benissimo, ma non importa. No, dicevo che sono sempre Martina e Matilda, mentre Fontana Fredda segna. Speriamo di portare fortuna in Serie A. Omar, cosa sta succedendo? Allora andiamo a riepilogare quando si gioca il quarto d'ora della ripresa. Allora, per le partite in schedina, per la nostra schedina, ricordo Roma 1, Lazio 2, dunque segno 2 provvisorio. Mentre l'altra partita Fiorentina-Palermo, la Fiorentina ha raddoppiato, dunque Fiorentina 2, Palermo 0, segno in schedina 1. Abbiamo le nostre due miss che hanno azzeccato in pieno i risultati, perché sta azzeccando da una parte una e sta azzeccando dall'altra parte allora, l'altra. Mi sembra che Martina avesse detto 1 e qua invece era il 2. Ecco. Dopo bisogna vedere, Eva, tu che sei tu che conduci il gioco. Sì. Chi vince le 3 di bianco e chi 3 Tanto di ha pareggiato il Mori Santo Stefano col Belluno. Incredibile. Dunque ricambia nuovamente la classifica perché ripetiamo che il Mori Santo Stefano ha pareggiato in Serie D, dunque Mori 2,
Belluno 2, dunque il Belluno perde in questo momento 2 punti rispetto a quello che era l'aggiornamento Com'è che era? Mori, Santo Stefano. Era Mori, Sì, era così. Ma adesso ci trasferiamo a Chions che comincia a non piacermi più. Cioè, guarda, non mi piace più da oggi, la ripudio. Ecco. Non passerai più per Chios. No, non so neanche dov'è. E dove mi perdo sempre? Dell'autostrada c'era anche il treno. Ah, no, ecco, non ci passo mai, non ci passerò neanche mai più nella vita. Cioè, Roby Visentini. E allora, una brutta domenica da quello che dice la Gemma, Roby. È proprio brutta, sì, purtroppo. Niente, abbiamo subito un gol sul... Pronto, mi senti? Sì, siamo qua. Sentite? Niente, abbiamo messo il Chions sulla difensiva tutto il secondo tempo, abbiamo avuto 3, 4, 5 occasioni da gol, però purtroppo se non si butta in porta e adesso su una rimessa loro praticamente tiro da fuori, interazione del nostro difensore e la palla ha superato giornata non positiva. Vabbè, purtroppo. Può succedere, Roberto, ci sarà. D'altra parte mica le potete vincere tutte voi, voglio dire, no? No, possono anche perdere gli altri qualche volta, a me lo stesso. Va bene, grazie Roberto, naturalmente linea aperta se succede qualcosa in questi ultimi minuti. Nel frattempo anche a Corno Risazzo succede qualcosa? Sì, penso che sia arrivata la telefonata, però lo anticipo io perché mi è arrivato dal mio inviato, speciale, dal mio vice direttore sul posto, perché il Chiarlins Muzzani si è portato sul 3-1 contro il Virtus Corno. Pochi minuti chiude la partita. Fabio Campagnol, so che... io volevo dirti che appunto non si salvava, stavamo parlando prima, adesso Omar mi rovina tutte le sorprese oggi, basta, posso andare a casa io. Anche a Telepordenone si parla di nepotismo e suo nipote Nipotismo, Eccoci là. in questo caso abbiamo il nipotismo. C'è Fabio Campagnoli in linea. Prego Fabio. Allora, 2 note che prima non mi sono scordato di fare. La prima è quella che la nostra squadra, il Cernis Muzzane, ha fatto l'arco per festeggiare i campioni della Virtus Corno in quanto hanno vinto la Coppa Italia. Coppa Italia. E la seconda che sul secondo gol del Cernis Muzzane è stato espulso Osso Armellino, quindi la Virtus Corno è rimasta in 10. Sì. Però adesso abbiamo segnato noi 3-1. E quindi stasera grande festa a Carlina e Muzzane al Turgnano perché a 41 punti la salvezza è matematica. A 41 sì, ho il press vicino e anzi adesso è scappato via e mi ha detto siamo salvi. Sei un disgraziato Fabio. Siete in testa, avete anche sorpassato il Monfalcone e parlate di salvezza, eccezionali. Sì, no, non possiamo sognare altro. Ecco, no ma da oggi siete salvi perché a parte che il vostro allenatore, il grandissimo Birtig, ha detto che secondo lui la salvezza era 38-39, adesso siete a 41, potete perderle tutte, no? Sì, adesso tutto quello che viene è grasso che cola. Ecco, peccato che non c'è Champions League, no? Europa League, no? Perché se no almeno qualcosa. Allora, Fabio, ho proposto al mio amico, nonché vicepresidente della federazione regionale del calcio, Hermes Canciani, di fare il prossimo anno la Supercoppa tra la vincente della Coppa Italia e la vincente del campionato. Comunque preparatevi perché potrebbe essere un Virtus Corno. No, tra Virtus Corno e Cernis Muzzane potrebbe esserci una Supercoppa. Io ho proposto di fare la Supercoppa il prossimo anno. Io tengo il telefono con la destra, con la sinistra. Sì, stai facendo qualcos'altro, immaginiamo. Sì. Intanto ha pareggiato il Parma. Ecco, il Parma pareggia, il Parma dell'albanese Tocci. Certo. Il famoso Toccio il Braille, esatto. Il mare di Toccio. Fabio, io spero di risentirti per un quarto gol, ma penso che la partita sia agli sgoccioli. No, siamo nel recupero, quindi. Confermato da Corno di Rosazzo che siete nel recupero. Va bene, allora se non ci sentiamo, grazie, naturalmente tanti complimenti a te, ai tifosi, al presidente. Grazie. Oh, bello, cosa mi piace così, no? Allora, in questo momento dunque per il nostro gioco chi ha giocato 1 per Fiorentina Palermo e 2 per Roma Lazio sta portando a casa le 6 bottiglie di vino. Ecco, Gemma. 5 per la precisione, perché 5. una è già la quarta sta partendo in macchina, ho le scorte in macchina, non preoccuparti. Intanto c'è il pareggio, no scusa, a corsa di distanza il Palermo, vediamo se ha dato il gol. Sì, confermato, gol del Palermo, dunque Fiorentina 2, Palermo 1, proprio in diretta in questo istante, rimane il segno 1 per i nostri amici da casa, però ripetiamo, Fiorentina 2, Palermo 1.
Gemma. Sì, volevo dirti che la finale a Tamai, dove non è praticamente successo nulla, no? Perché è rimasto 0-0, è arrivato il finale. E poi volevo anche ringraziare Marco, perché noi abbiamo un inviato ufficiale che è Antonello Gherardi, no? Che sta seguendo la partita Triestina-Mezzocorona, ma prima ancora che Antonello mi chiamasse mi ha scritto Marco, appunto, che ci informa che il risultato è cambiato. Il tutto ce lo racconta però di come è successo proprio Antonello Gherardi. Benissimo, allora linea a Rocco. Antonello, cosa succede a Trieste? Allora, 47esimo minuto del secondo tempo, il rigore concluso da Daniele Rocco, l'attaccante della Triestina, e il gol realizzato dallo stesso Rocco. Intanto Milicevic dribbla tre avversari, arriva in area di rigore, perde l'attimo buono per calciare in porta Mezzocorona. Ancora un minuto a disposizione del Mezzocorona per tentare di pareggiare la partita. Finisce adesso e finalmente lo possiamo dire, la Triestina vince in casa. Allegria, Bottiglia. Oggi nevica l'euforia del pubblico che prima sputtanava qualsiasi giocatore che passava sotto l'ala, sotto la tribuna. Adesso Blanco nero. Questo è il bello del calcio. Antonello, qua si stampa per la vittoria De Rosso. Antonello, Demo De Rosso o Demo De Blanco? Cerno, che non è il direttore del Messaggero che saluto, sì. Cerno o Blanco? O Bielo, scusa. Demo De Rosso, anche se ha giocato con le maglie bianche. Ha pareggiato il Palermo intanto. Attenzione, allora, Omar, dimmi. Omar, tra Palermo e Triestina c'è una certa differenza, però fa un certo effetto sentirlo dire in collegamento diretto. Sembra quasi che la Triestina Antonello, sembra quasi che stai parlando di una trasmissione sportiva, vero? Sì, quasi. Vero, cazzo, ragazzi. Come dicono a Trieste, tutti drio. Comunque, Triestina batte Mezzocorona 2-1, lo dico per onestà. È stata una partita che il pareggio avrebbe scontentato tutti, ma sarebbe stato il risultato forse più corretto. Fatto sta che la Triestina vince, porta a casa i 3 punti ed è un evento perché finalmente Rocco si è vinto la partita. È straordinaria questa cosa. Rocco che segna Rocco e fa vincere la prima partita della stagione. Ha segnato Totti 2-2. Attenzione, lo so, 2-2 gol di Totti, quindi oggi gli ultras cantano, i tifosi gli chiedono conferma di risultati, è bellissima sta cosa. Giovanni, cedo la linea dello studio, ci vediamo domenica in studio, grazie. Aspetta, sai che a me piace più che il calcio, piace il costume dello stadio, no? Quello che succede, quelli che vivono con i giocatori, cosa stanno facendo in questo momento? In questo momento i giocatori sono sotto la tribuna, sotto la curva a prendersi gli applausi, mentre quelli del Mezzocorona sono usciti immensamente dal campo. Ahimè per loro, dico forza Triestina, però per onestà dico che sarebbe stato giusto il pareggio, ma chi se ne frega, 3 punti che fanno sostanza. Triestina che sale a 14 punti. Dobbiamo sapere gli altri risultati però, perché so che oggi c'erano in Serie D risultati clamorosi, tipo che il Bianco Scudati stavano perdendo nel primo tempo, la Sassilese perdeva. Allora guarda, rimani all'ascolto che io do i risultati quando mancano pochi istanti. In tutti i campi si stanno giocando i minuti di recupero, lo facciamo come al solito in tempo reale, rimani pure all'ascolto. Allora, rimango all'ascolto per i risultati. Esatto, allora questi che vi do adesso, tutte le partite sono terminate, risultati clamorosi in Serie D. E allora, eccolo qua, manca solo l'aggiornamento di uno. Alto Vicentino, Legnago 2-0, Fontana Fezza, Arzichiampo 2-3. Crasere Pensa Cilese purtroppo 1-0, Montebelluna Clodiense 0-3, Mori Santo Stefano Belluno 2-2, Tamai Giorgione 0-0, Triestina Mezzocorona 2-1, Union Pro Bianco Scudati Padova 3-1, incredibile, e Union Ripa La Fenadora draw, perdevano 2-0, l'Union Ripa e invece ha pareggiato 2-2. Questi finali della Serie D, stiamo aspettando di darvi anche i finali dell'eccellenza. Io direi che andiamo subito in pubblicità perché poi abbiamo Martina, Matilda, parliamo con Giacomo perché comincia il campionato d'Europa, ecco perché qua a parte per dire 4 sciocchezze e divertirsi insieme a noi, parliamo naturalmente con gli amici del Real Sella di Rivignano. La Fiorentina ha segnato, mamma mia che partita, 3-2, quindi torna l'1 sul nostro gioco. Quadrado che ha fatto, hai visto che razza di capirola che ha fatto in aria?
Non l'hai No, visto? stavo guardando Alessandro perché mancava lui. Mancava lui? Beh, naturalmente canterà, perché mi ha interrotto. Alessandro ci farà ancora qualche pezzo. E come si dice in questi casi, signore e signori, e anche il tram de opcina senato disgraziato. Andiamo in pubblicità, Grande Orban! Nuovi Vich Make It Outlet, tutti gli elettrodomestici e le cucine a prezzi shock. Un esempio? Asciugatrice Smeg top di gamma classe A+++, inverter 8 kg a 599 euro invece che 799 euro, e tante altre offerte shock solo da Vich Make It Outlet. Dovunque tu sia, un Pascià c'è. Pascià a Pordenone in via Galilei. Venite a provare la nostra pizza, un impasto unico, prodotti di altissima qualità per una varietà di pizze incredibili, una sala fumatori dove potrete anche mangiare e tutte le partite in diretta su diversi megaschermi. Pascià a Zano Decimo, giovane, divertente, allegro, ogni domenica sera l'aperitivo lungo. Pascià San Vito al Tagliamento, per vivere splendide serate con i DJ più e le migliori band. Pascià Casarsa, con tutte le partite in diretta sui megaschermi e poi tutti i servizi, una splendida sala slot con le ultime VLT e i giochi più recenti e ottime specialità da gustare in compagnia, perché dovunque tu sia, un Pascià c'è. Dal 10 dicembre e solo per poche settimane, fatti un regalo o fatti regalare. Pelliceria Dalla Libera, per la prima volta, liquida tutto per rinnovo locali. Sconti fino al 70% su gran parte della merce esposta. Pellicce, montoni e capi in tessuto imbottito. Servizio di rimesse a modello, pulitura e custodia. Pelliceria Dalla Libera. Nella splendida piazza di San Vito al Tagliamento, antico caffè Bottegon, immersi nella storia per le migliori colazioni, sia classiche che vegane, con prodotti freschi o bio. I pranzi in un ambiente calmo e rilassato. Snack sempre freschi, antico caffè Bottegon, anche per i tuoi rinfreschi, addii al celibato, nubilato, battesimi e feste di compleanno, o la festa che vuoi tu, e le serate con la musica dal vivo. Antico caffè Bottegon, in piazza a San Vito al Tagliamento. A Rauscedo, a pochi chilometri da Pordenone, sulla strada provinciale in via Belvedere, il mobilificio Lenarduzzi effettua una grande svendita a realizzo con sconti fino al 50% su tutta la merce esposta, fino a esaurimento scorte. Dai soggiorni alle cucine, dai divani alle camere da letto e in tutti gli stili, arte povera, classico e moderno. Mobilificio Lenarduzzi, da 50 anni sul mercato, per te e con te. Approfittane. La passione per la buona cucina, la cura dei dettagli, la freschezza dei prodotti scelti. Ristorante Adriatico, ogni giorno il meglio in tavola per soddisfare i palati più raffinati. Ideale per pranzi e cene aziendali, grandi compagnie, ricorrenze e anche con eventi speciali. Ristorante Adriatico, il meglio per voi. Aperitivi con uno splendido buffet offerto, il pranzo con ottimi piatti tipici pugliesi, venerdì e sabato piano bar e jam session e l'Isola Felice, una grande atmosfera per trascorrere serate di musica e divertimento, con una grande selezione di vini e birre. L'Isola Felice, felici da noi. Cortesia, competitività, convenienza. Phone Center, centro Vodafone. Prova Vodafone a casa. Tutto incluso per 3 mesi a soli 39,90 €. Vieni a prendere l'offerta personalizzata nel negozio sotto casa. Phone Center, tutte le novità degli smartphone. Phone Center, le migliori offerte Vodafone per te. Dall'alba a notte fonda c'è solo un indirizzo: Caffè Barocco Revolution, dalle 6:30 del mattino per la colazione con il caffè a soli 60 centesimi e poi il pranzo completo convenientissimo. Caffè Barocco Revolution e tante serate per cacciare via la noia. Caffè Barocco Revolution.
La cerveseria, ma che birreria! È la cerveseria! Squisite specialità, tanti tipi di birra per i gusti più esigenti. La cerveseria. Eccoci. Eccoci signori per l'ultima mezz'ora di fuoco assieme. Diciamo 35 minuti. Allora, ricapitoliamo i finali, mentre in Serie A naturalmente devono riprendere. Sì, si gioca da... La Roma... No, aspetta, no, 2-2, no? Non fa riprendere. Allora, in Serie A si gioca il 25esimo. Sì, siamo intorno al 25esimo del secondo tempo, anche se va detto che all'Olimpico rispetto agli altri campi ci sono 3 minuti in meno di differenza. È sempre una questione di centimetri, anche lì non c'è niente da fare. Gemma. C'è un altro fuso orario all'Olimpico, non lo sapevo. Centimetri. Senti, è arrivato un altro messaggio che dice: se volete far sfilare anche il bel giovine, attenzione, con gli occhiali, e già qua io so che GP gli sta ingrassando notevolmente, la pancia si gonfia. Ma infatti poi dice che ha un bel maglioncino con tutto il disegno stupendo. Lo so, ma non posso perché... Non è previsto dal contratto? No, non è previsto dal contratto, e poi soprattutto queste splendide fanciulle vicino a me potrebbero, come si dice, arretrare a livello tecnico-tattico, giocare con 2 mediani rispetto al centro mediano metodista sistemista che sta dietro e va avanti, e dunque loro devono ancora imparare la diagonale, vanno a scuola domani tra l'altro, e così, no? Non è il friulano, io Omar proprio non capisco. Sono persa. Capisco, ma basta ridere. Ok, ma meno male. No, sto scherzando. Come solo. Allora, ci sono altri messaggi, Gemma? No, a posto, potete. Allora, scusatemi, diamo i definitivi sia dell'eccellenza che della Serie D. Partiamo dalla Serie D, questi risultati sono ovviamente quelli definitivi. Aldo Vicentino Lignago 2-0, Fontana Fredda Arzichiampo 2-3, Crassere Pensa Cirese 1-0, Montebelluna Clodiense 0-3, Mori Santo Stefano Belluno 2-2, Tamai Giorgione 0-0, Triestina Mezzocorona 2-1 e Union Pro Bianco Scudati Padova 3-1, Union Ripa La Fenadora Dro 2-2. Per quanto riguarda l'eccellenza, anche questi sono finali. Chion su FM Monfalcone 2-1, proprio al 90esimo il Monfalcone ha segnato il gol della bandiera. Gemonese Vesna 2-0, ISM Gradisca Zaule 0-0, Lumignaco Tolmezzo 2-1, Manzanese Cordenon su 1-0, Torre Oltre 2-1, Tricesimo San Vitese 1-3, Virtus Corno Charlie Smuzzane 1-3. Naturalmente in chiusura di trasmissione ribadiremo per l'ennesima volta i finali, perché sappiamo che tanti amici da casa accendono proprio la televisione per sapere i finali, perché si vede che hanno meglio da fare che non stare insieme a Eva qua in studio, chiaramente, vero? Decisamente. Come sempre, lui mi tratta decisamente. l'uomo con classe. L'uomo con classe, esatto. Allora, abbiamo qua presente Giacomo, è stato un pomeriggio molto tambureggiante col calcio e anche con le presenze in studio. Allora Giacomo, cosa succede questo prossimo weekend? Tu sei qua anche per questo ovviamente, facciamo vedere dalla regia anche i contributi di Giacomo Mattis. Niente, questo weekend, domenica e lunedì prossimo, ci saranno le mie gare, ci sono i mondiali di freestyle e snowboard. Freestyle dove ci sono tutte le discipline, e ci sono anch'io nelle gare. Domenica e lunedì sono qua vicino a Kreisberg in Austria. E in pratica lunedì darò il mio addio alle gare e così smetto di fare le gare e farò l'allenatore ufficialmente. Perché sei anche giovane, sei dell'86, non è che sei... Sì, mi dispiace un po' questa cosa qua di smettere, sono un po' vecchiotto, chiamiamo così. Ecco, qua vediamo appunto la tua disciplina, che è bellissima. Esatto, lì è una gara particolare, dove ho fatto anche abbastanza bene. E niente, insomma, sono vecchio, la federazione italiana ha detto basta, cioè chiudiamo il vostro settore. Addirittura. E quindi sono, tra virgolette, un po' anche costretto. C'era già l'idea di smettere, perché a 28 anni non è che ci guadagnavo tanto a fare questo sport, lo facevo un po' per passione, tanto per passione perché ci credevo, volevo fare le Olimpiadi, però poi c'era questa cosa qua che ci sono i mondiali vicino a casa, e quindi il fatto di fare l'ultima mia gara in una gara così importante con i miei amici o la gente che mi segue,
che sicuramente spero siano in Verrà a vedere le tanti gare, sì, che verranno là per fare un po' di casino e salutare tutti. Ecco, questo perché alla fine, da quello che ho capito, nella vostra specialità, oltre al fatto di appunto gareggiare a quei livelli in uno sport proprio fisicamente difficile, e anche mi sembra l'ambiente molto, molto divertente. Esatto, sì. Quello è importante, che noi come freestyle così ci teniamo tanto. Guarda questa bella immagine. Sì, voglio dire, nel freestyle è un po' come nel MotoGP, non siete tutti a posto con la testa. Sì, dopo a me è piaciuto quando ho cominciato a fare questo sport, perché c'era un bel clima e soprattutto perché dopo le gare tutte le nazioni ci parli con le altre persone e si organizza sempre, chiamiamo così, il party alla sera, no? Quindi c'è la gara e poi c'è il ritrovo degli atleti o comunque del grosso della festa al post gara, dove c'è quello che vince, quello che arriva ultimo, e se tutti amici. Dovrebbero pagare sempre chi vince, però non è sempre così, però va bene, ci divertiamo. Giacomo, io avrei una domanda. Tu hai detto che fra una settimana hai una gara molto importante. Qual è la domanda? Ecco, come seria o? Certo, sì, siamo seri. Allora, come si prepara un atleta di questi livelli una settimana prima della gara? Cioè l'allenamento come si svolge? È parecchio intenso? Ormai adesso, chiamiamo così, ormai una settimana è un po' vicino la gara, e quindi si cercano di mettere a posto i piccoli dettagli. Abbiamo la fortuna noi come disciplina di fare degli allenamenti sulla pista di gara, e quindi venerdì e sabato avrò modo di sciare sulla pista, che poi faremo la gara, e quindi prenderò la confidenza, conosco la pista, non è una pista difficile, e speriamo che ci sia ghiaccio, perché se c'è ghiaccio mi piace di più, è più difficile e quindi è più facile per me, perché se è troppo facile dopo... Ci sono dei rivali che temi particolarmente? Purtroppo sì, ce n'è uno nuovo che è un mio amico svizzero che ieri sera ha fatto un podio in Coppa del Mondo, e sono contento per lui, anzi, e quindi lui sicuramente sarà un avversario, e poi ci sono tanti altri avversari canadesi, americani, però con me dovrebbero aver paura, almeno speriamo. Noi chiaramente facciamo il tifo per te. Beh, direi proprio di sì. Grazie. Allora un applauso e un augurio a Giacomo. Grazie. Bel in culo una balena e un al lupo. Speriamo che non caghi. Esatto, perfetto. Ecco, perché questo è il clima goliardico che si vive appunto nello sport. Quindi c'è questo svizzero che rompe i maroni. No, per fortuna ha cominciato a romperli. Ma è giovanissimo. Sì, è giovane, ha cominciato con me l'anno scorso a fare le prime gare di Coppa del Mondo, è bravo, e ieri finalmente ha fatto un podio, e quindi sono contento per lui, e spero che sia lui che la mia altra ex compagna di squadra, Deborah, facciano bene, facciano una medaglia, almeno loro hanno veramente le carte per poterlo fare. A me mi interessa di fare una bella gara, certo, però di stare bene con i miei amici, che vada tutto bene. Di fare una bella ultima esperienza. Sì, dopo non so, magari devo capire cosa fare a fine gara, no? Allora magari se avete ma mi sembra che hai fantasia, qualcosa che viene però in testa. Magari se c'è qualcosa di nuovo, ben venga. Allenerai un'ultima cosa, allenerai piccoli oppure chi saranno? Allenerò sia i ragazzi giovani qua del Friuli, che quando riesco chiaramente, e poi i ragazzi svizzeri della Coppa Europa, addirittura. Dove ci sono ragazzi sia svizzeri che italiani, visto che avevamo iniziato una collaborazione. Ci sono qualche ragazzino italiano che gli piace fare questa cosa qua, e quindi allenerò loro. Per fortuna la Svizzera crede in questo sport, su questo sport e in me, per trasmettere ai ragazzi le mie esperienze, che non sono tante a livello come si dice, di vittorie, però spero di dare tanto a questo sport. Ecco, un'idea che mi è venuta mentre stavate parlando, visto che al momento non sai ancora cosa organizzare, secondo me potresti invitare Martina e Matilda a venire a fare appunto il party, comunque la festa
Cosa dici? Il party Potrebbe essere un'idea. Prima facciamo il party e poi gli facciamo la festa. Quello perché io no. Pienamente d'accordo. Mi sa che vengono anche gli amici. Se vengono poi sono contenti, assolutamente. no? Le altre nazioni dicono guarda qua gli Real italiani che donne che c'ha, Beh, sarebbe anche appunto positivo a livello di promozionare l'Italia, no? Esatto. Arrivi su con Martina e Matilda. Perché quello che ci manca a noi, secondo me, soprattutto nello sport invernali, no? Si dicono sempre le donne sono tutte grandi, grosse, così, no? A noi ci servono quelle signorine, tipo, sai, un MotoGP che c'è quella lì con l'ombrellino. Sì, le famose ombrelline, sì. Capito che farà un po' freddo, avranno i capezzoli un po' più turchi, che lo possono fare anche sulla neve, no? Giusto? Non fa una piega. Almeno così c'è più interesse, no? Assolutamente. La gara che vada come vada, ma almeno la gente guarda. Bisogna aggiornarsi, no? Dobbiamo fare con la grappetta, dai. Sì. Ecco, no, proprio questo, potresti invitare loro due a livello ovviamente estetico, eccetera. E poi gli amici del Real Sela, perché mi sembra che a fare bisboccia non scherzano niente loro, no? Noi ci andiamo su tutti i campi, non c'è problema. Ecco, allora raccontateci questo Real Sela, perché... GP, scusa, visto che così chiudiamo l'argomento, è arrivato un messaggio per Giacomo, dice grande Giacomo Matic, un saluto dai Capriolli. Capriolli perché io gioco a calcio a Timau, la società si chiama Timau Cleulis e il simbolo è il Caprioli, e questi miei amici hanno fatto un gruppo su WhatsApp dove l'hanno chiamato Capriolli e Benji, che era Capriolli, no? Allora li saluto volentieri. Beh, assolutamente. Perché... È bello anche che ci seguano. Esatto. Anche perché dalle tue parti non credo che si veda Telepordenone. No. Saranno su internet, gli avevo detto che venivo giù. Ah sì, streaming, forse si stava guardando in streaming che finalmente è tornato anche a funzionare. Esatto. No, dunque parlavamo, no? Perché noi quando abbiamo avuto qua gente di società sportive, non dico che erano tutti posati, simpatici, ma sinceramente una banda come voi tre, parliamoci chiaro. Questi sono preliminari. Io ne so qualcosa. Che è divertente, è divertente perché appunto parliamo del Real Sela, che è una società amatoriale, no? Di calcio amatoriale. Che categoria fate? L'eccellenza. L'eccellenza amatoriale. E quindi è più, ok, giocare a calcio, ma è più stare tra amici e fare bisboccia, da quello che ho capito. Sì, diciamo che la scusa è diventata il calcio per trovarsi 2 giorni in più a fare bisboccia. Ecco. Quello sì. Stiamo diventando un po' anzianotti, quindi ci sono un po' le morose, le mogli che prima lasciavano andare, che venivano anche loro, adesso stanno un po' invecchiando, mi uccideranno della mia casa. Però li bloccano un po'. Ah, ma quindi non partecipano le vostre donne a queste trasferte? Qualcuna sì, le portiamo fuori 2 volte all'anno, Natale, Pasqua e basta. Le 2 cene di rappresentanza. Nelle occasioni ufficiali. Esatto, quelle 2. Quelle del nuovo sponsor invece magari vengono. Andiamo magari, le ragazzine. No, lì hanno già messo le mani avanti, che sta bloccando, infatti sto cercando di organizzare un torneo su quelle a Villa, che vediamo un po' se troviamo. Della serie andiamo a Villa, insomma, sì, chiaramente, no? Andare su con la Corriere, trovare una pozza, mettere lì, sporcare i vestiti e dire che sono andato a giocare Real andiamo, no? Ha piovuto, via. Andiamo Real, sì. Real. Ma come siete organizzati appunto in questa associazione alla fine, credo che sia, non una associazione. Sì. Cioè chi mette fuori i soldi, perché poi alla fine costa anche giocare a calcio, non è che è tutto gratis. Per costare costa e non poco, anche perché noi siamo un po' sfortunati quando, nonostante abbiamo, diciamo, a Rivignano 3 campi e con la fusione di Rivignano Teor 4 siamo costretti a migrare perché non abbiamo spazio per poter giocare, oppure ci danno un campo che crescono le patate forse, e allora ho detto insomma ci si fa anche male da e quindi abbiamo più spese, non abbiamo contributo né niente, ci autotassiamo con la quota, paghi le visite mediche, c'è qualche sponsor ma i tempi sono quelli che sono, molto dura, esatto, e dopo ci organizziamo ci inventiamo feste a tutto spiano per poter raccogliere fondi, no? Che Omar le conosce molto bene. E Omar ne conosce più di qualcuno. Uno dei migliori clienti di queste feste, no, è ospite, sempre ospite. Vai a scrocco? Invece che contribuire. La prima, perché d'altronde quando loro organizzano la festa a Sella rientra sempre nel programma Guarda che Stella, settimanale che curo io per il comune di Rivignano e Teor, che va in onda insomma su Canal Furlan. Però
mi è capitato una premessa quest'estate, c'era la finale del torneo Bigot a Cormonsi, dovevo essere lì perché c'era Bruno Pizzul e compagnia, eravamo già d'accordo di vederci alle 10:30. Alle 8 meno 20, una roba del genere, sono arrivato, dopo avevo già fatto in 20 minuti 3 servizi, sono andato giù da loro, praticamente dalle 8 meno 20 fino alle 3 del mattino ero bloccato da loro, non sono riuscito. A un certo punto hanno tirato fuori il salame e le grappe e la grappa. Dopo che abbiamo assaggiato 50.000 qualità di pesce, per capirsi, a un certo punto io vado via e vedo che il padrone di casa rimane male sto qua, no? Sì, perché va via solo 2 settimane dopo inizia la sagra, ma ripeto, alle 3 del mattino e devo fare circa 60 km per arrivare a casa. Vuol dire passare 4 posti di combattimento lungo il percorso, ma io non lo dico e qui lo nego, anzi lo dico, ho fatto il carabiniere in congedo, dunque c'ho il trucco, ma non si vede. Ma al di là non ho fatto l'alpino e questo è un grosso vantaggio, la piuma so come devo puntarla per arrivare a casa e la fiamma arde sempre. Ma al di là di questo, volevo dire, a un certo punto torno dopo 2 settimane alla festa di Sella e il Seba, che è il padrone di casa, viene vicino e mi fa: no, ma non ti sarei mica arrabbiato? Per cosa? Sei andato via, ti credo, abbiamo mangiato e bevuto, alle 3 del mattino mi tiri fuori il salame con la grappa, sì, è meglio che vada a casa. Ho detto, non è che la macchina mia vada sola, ma insomma. Sì, ma non è bello comunque nei confronti dell'ospite, sono no? d'accordo con te, ma c'erano anche 60 km da fare. Nel frattempo in Serie A sta succedendo un po' di tutto, Omar. Sì, riepiloghiamo i risultati. Allora, Roma-Lazio sempre sul 2-2, Atalanta-Chievo 1-0, Cagliari-Cesena adesso è 2-1. Fiorentina-Palermo 4-3, Verona-Parma 3-1, Sampdoria-Empoli 1-0. Bene. È stato Nico Lopez, se non sbaglio, vediamo se è vero. Incredibile. Mi sembra che sia lui, vediamo se è vero. Sembrava lui, ma... Sì, dalla fisionomia. C'è qualcosa a Bergamo, Atalanta in 10. Ecco. Allora, visto che stiamo aspettando alla fine appunto delle partite della Serie A, quelle che si giocano oggi pomeriggio, calcio uguale belle donne, ne abbiamo 2 splendide in studio, togliendo lei che c'è sempre e la Gemma che ovviamente è di là. Il posacenere puoi pure dirlo, sai. Non sono stato io a dirti posacenere. Ah, no, sono stato io. Ma pensa, allora Eva, ti stupisci? Allora, il mio nome non se lo ricorda. Quello che ha detto 2 ore fa, neanche, cioè vedi te, non stupirti. Male. Ce l'avete con me oggi voi due, mi sembra. È che non inizi bene. Comincia molto male il 2015. No, dicevo, allora, c'è Martina e Matilda hanno chiesto, non noi, gli ascoltatori, anzi gli telespettatori, di vedervi sfilare perché non si capisce, vedi già come si vede. E allora, se ci fate vedere questi 2 bellissimi abiti di senso unico, no, perché sai cosa? Non so perché io unisco senso unico a sesto senso, ma non importa, e allora ogni volta... Chissà perché è il flusso di coscienza che torna fuori. No, proprio il ricoglionimento dei 49 anni. Allora, gol intanto di chi? Del Chievo. Punizione al bacio del Chievo Verona proprio nel recupero, anzi a 5 secondi dalla fine della partita, stiamo per entrare nel recupero, Lazarevic ha trovato, come si dice, il 7, il gol della domenica, ha tolto le ragnatele alle spalle di Consigli, una punizione veramente incredibile, ha tirato, come si dice, il gol della domenica, l'ha messa nel 7 dove il portiere manco la vede e ha tolto le ragnatele proprio nell'angolino, dunque il Chievo sta pareggiando proprio al 90esimo, ha trovato il gol del pareggio, Atalanta 1, Chievo 1, un bel gol come quello di Totti in occasione del pareggio della Roma contro la Lazio. Bene, allora sulla musica del maestro Alessandro Bevivino, questa mini sfilata di Martina e Matilda, mi ricordo sempre i nomi, chi è Martina e chi è Matilda non lo so, ma non importa perché sono tutte e 2 splendide. Prego, bellissime donne. Tanto Giacomo apprezza. No, guardavo l'apparata di De Santi. Bello anche, così fanno Poi non so perché sono sempre così basse. Guarda, se vi fermate un attimo anche così potete far vedere bene il vestito in camera. Perfetto. Ci vuole un po' di rallenti.
sia agli abiti, ma soprattutto ai genitori di Martina e Matilda che hanno prodotto 2 capolavori. Che poi sono anche simpatiche e sanno, grazie, potete accomodarvi. Perché adesso vi facciamo vedere un po' di scatti fatti da quel grande maestro che è Renzo Daneluzzi, ricordiamo Studio Profili, scatti che ha fatto proprio sia nello studio, poi siccome io vado un po' a sfrucolare da qualche parte, sono andato anche sui vostri profili Facebook a vedere altre cose, no, ma sono complimenti! No, ma sono cose professionali. Allora, qua vediamo naturalmente, adesso questa è Matilda. Sì. Sono sempre L'ho indovinata, hai visto? alle 5 meno 10 indovino. Dai, meglio tardi che mai. Queste sono le foto che fa Renzo, e devo dire che oltre alla fotogenia si vede anche una cura, no? Matilda molto accurata dell'immagine, della foto, di tutto, no? Delle luci. Come ti trovi a fare la modella per Renzo? È fantastico Renzo, quindi È il migliore Renzo. È il migliore Renzo. Ecco. Sono molto belli perché anche queste, soprattutto Renzo, secondo me rende sul bianco e nero luci e, come posso dire, un'immagine. Ecco, invece qua è una bella esperienza, no? Che hai fatto a Pordenone quest'inverno, Fashion Day. Fashion Day. Raccontaci un po' di questa cosa. Allora, ho sfilato per alcuni negozi, Sì. Mi sono divertita perché comunque anche le proprietarie erano gentilissime, è stata una bella esperienza. Ecco, ricordiamo che Fashion Day in pratica è in un pomeriggio, in 8 ore, delle ragazze sfilano con gli abiti di negozio in negozio e Renzo Daneluzzi, appunto Studio Profili, è il fotografo ufficiale, grazie anche a Centro Anch'io di Andrea Malacarte, la società con cui anche noi collaboriamo. Invece anche di Martina ci sono delle foto che ti vedo già Giacomo che strabuzza, eccoci. Non sono osè, quindi. No, non sono osè perché Renzo è un fotografo di quelli veramente professionisti, come dicevo. Allora, raccontaci anche tu Martina come lavorare con Renzo, come riesci ad esempio a farti fare queste espressioni, perché poi... queste foto qui, avevo 13 anni. Pensa a queste te. Foto. Sì, ed è stato il primo book che ho fatto con Renzo e mi sono divertita veramente tantissimo, perché poi... Ma ad esempio, dove hanno tirato fuori questo cappello? Torna indietro per cortesia, perché questo qua è un cappello, mi sembra, della CCCP, no? Li tira fuori lui. È vero? Mi confermano Molto che è un cappello proprio vecchio CCCP, che tu non eri neanche nata, che già non esista più il CCCP, no? E qua dove eravate? In studio o in giro? No, eravamo in centro a Pordenone, in piazza. Pensa a te, sembra Venezia dietro, vedi? Sì, e io comunque mi diverto sempre un sacco con Renzo, perché poi io mi trovo molto bene con lui, è simpatico, poi mi piace perché lui crea delle un'atmosfera, foto, un'atmosfera fantastica, poi se ti piace è ovvio che le foto vengono molto più belle. Certo, ma quindi tutte e due lui riesce... Perché poi anche, voglio dire, io se fossi io davanti a un fotografo avrei sempre la stessa faccia Invece voi, tutti e due i vostri shooting abbiamo visto, avete sempre delle espressioni sempre diverse, quindi lui riesce anche a farvi interpretare qualcosa, no? Esatto. Voi vi siete conosciute sul set oppure vi conoscevate già? Sul set, Appena sfilata. Quindi c'è anche interessante che oltre all'essere divertente ti permette di conoscere tante persone, questa cosa. Bene, allora io volevo ringraziare ancora i nostri amici e amiche di Senso Unico, come vedi che mi ricordo tutto, e se mandiamo anche la pubblicità di Senso Unico, perché queste foto le ho tirate fuori io, perché non me le ha mandate Renzo, erano molto belle, erano abiti particolari, no? Come erano quegli abiti lì, tipo indiani? Erano dei foulard, una linea di foulard che in base a come li mettevi, insomma, poteva venire fuori un vestito o appunto foulard. Molto bello. Ringraziamo appunto gli amici di Senso Unico che lo trovate a Pordenone in via Cesare Battisti, mi sembra di ricordare bene, comunque l'indirizzo è scritto là, sì, perché io da qua purtroppo c'è un monitor grande che mi copre l'indirizzo. Allora un applauso a Martina. La vista che cala. No, vieni tu, allora, visto che fai tanto la saccente, vieni qua dalla mia posizione a vedere se vedi l'indirizzo, perché ho un monitor davanti. Va bene, diciamo sempre di sì noi Eva, vero? Certo. Guarda che torni a casa a piedi. Lei è Ariete, io sono pesce, siamo condiscendenti. Allora facciamo un applauso a Martina, a Matilda, naturalmente allo Studio Profili, Renzo Daneluzzi in particolare, agli amici di
senso unico. Allora sono finite le partite di Serie A e quindi? Allora andiamo a riepilogare questa giornata di Serie A per quanto riguarda gli amici per il gioco da casa. Allora Roma-Lazio è terminata 2-2, dunque segno in schedina X per chi ha giocato per l'1-2, mentre la Fiorentina ha battuto il Palermo per 4-3, dunque segno 1. Quindi Martina e Matilda non avete vinto neanche in coppia. Gli altri risultati: Atalanta-Chievo 1-1, Cagliari batte Cesena 2-1, Verona batte Parma 3-1 e Sampdoria batte Empoli 1-0. Chiude il programma Napoli-Juventus alle 20:45. Allora, prima di chiudere non possiamo non ascoltare ancora il maestro Alessandro Bevivino che Eva mi ha chiesto ma perché anche cantastorie? Perché tu effettivamente prendi delle storie e le traduci in musica tipo quella di Daisy e degli amici di Azzardo, no? Allora, tipo la prossima che farò si intitola Coco Beware. Ecco. Coco Beware era un lottatore di wrestling che portava con sé un pappagallo. Quando ero bambino io guardavo sempre il wrestling, no? E sai, a tutti piaceva Undertaker, Hulk Hogan. Hulk Hogan che era il mito quella volta. Sì, erano campioni di qua. E invece a me piaceva Coco Beware un po', diciamo, un po' sfigatello, con la pancetta e questo pappagallo. A me piaceva, mi divertiva. E quindi mi sono inventato questa canzone che parla di Coco Beware, che Coco Beware è il campione del mondo e viene sfidato da Hogan e da Undertaker. Ho capito. Sono particolare. Prego Alessandro. All'inizio l'intro è con la voce di Hogan, per chi se lo ricorda. Sì, perché scusami. Sì, lo faccio senza microfono perché sennò... Dobbiamo dire, no Gemma, che l'unico cantante a cui non servono gli effetti del microfono è Alessandro Bevivino perché lui mette flanger, riverberi. Fa tutto lui, è incredibile, il campionatore umano. Fa tutto lui da solo. Perfetto. Grazie. Prego maestro. Coco Beware, you want to fuck up the Alchemia, but I and my fan will smash you. Welcome, this is the time of fire. Welcome to the fifth edition of the Wrestling Federation. Great power up, Undertaker will the Alchemia, feel around, the legend will be rolled back. Coco Beware, Coco Beware, Coco Beware, where be go go la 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 la. Entertainment is and if I get point rack. I want you, Coco Beware. You will fall under my punches, and I will bury you 6 feet under, send you to the hell. Basta con Hogan, basta Undertaker, oh yeah. Il mio unico eroe, Coco Beware. Yeah. Con le sue piume colorate, le braccia agitate, oh Coco Beware. Entertainment is at its highest point, Coco Beware, Coco Beware, Coco Beware, where be Coco, la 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 la, la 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 la, la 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 la.
siamo giunti anche alla fine di questa prima puntata del 2015. Tu chi devi salutare, tesoro mio? Sì, io volevo salutare, prima di salutare appunto i nostri ospiti, il famosissimo DJ Mocio, il quale mi dice sempre: ma io ti guardo ogni domenica, tu non ti sei mai permessa nemmeno di salutarmi. Se non si fa così, Quindi ti saluto, ti mandiamo un grosso bacio e No, grazie per seguirci. tu mandi un grosso bacio, io a Mocio non mangio. Tu mandi un bacio a DJ coppia, Mocio. no, Mocio? Il Mocio con chi? Con Leda, Esatto. No, Mocio è il nostro famosissimo DJ di latinoamericano. Del Morenita, che salutiamo anche le amiche, soprattutto del Morenita, perché Pier Giorgio Crizio lo vedo sempre, non ti saluto. Io Pier saluto Giorgio. quelle della serata famosa che ho presentato. Di trekking. Di chi? La serata, hai presente il nuovo ballo famosissimo? No, guarda, Ecco. io sono rimasto a valzer e Mazzucchi. Allora, grazie a tutti, ringraziamo Gemma, Enrico in regia, Maurizio alle telecamere, Omar Costantini, Iana Cristaldo, naturalmente Renzo Daniluzzi che non è potuto intervenire, ma ringraziamolo per averci mandato questi due splendori di Martina e Matilda. Ringraziamo gli amici del Real Sella, che mi viene a dire Stella, hai capito? Naturalmente Sesto senso, Real Stella. Un in bocca al lupo per Giacomo Mattis per domenica e lunedì. Grazie mille. Ricordiamo dove gareggiate, così magari Kreisberg in Austria. Kreisberg, già il nome sul programma. Sicher. E ovviamente Alessandro Bellivino che ha condotto la parte musicale. Grazie a tutti e ci vediamo domenica prossima. Ciao, buona settimana. Me la porto via io.